Diamo avvio alla seconda serata del nostro festival di scrittura femminile. Ieri è stata una giornata intensa e interessante, abbiamo presentato 2 libri, anche questa sera avremo sicuramente una serata altrettanto interessante con la presenza di Rossella Scherl e con la presenza poi di Anna Rosa Macri, che ci presenteranno le loro opere. Vi auguro una buona serata in nostra compagnia, soprattutto in compagnia di queste scrittrici e del loro sforzo di scrittura. Questa sera abbiamo come ospite Rossella Scherl, autrice del libro Pepi l'americano. Rossella Scherl è di origini istriane, ma è napoletana di nascita, è nata a Portici, ma è calabrese di adozione perché vive a Roccella Ionica, dove ho visto che cura e anima gli eventi culturali. Ho visto il calendario estivo di quest'anno e devo dire che veramente complimenti, è molto ricco. Oltre al Pepi l'americano ha scritto il romanzo Le ragioni di Nora, i racconti in 3 tempi e altri racconti brevi. Il padre di Rossella, Silvano, è nato a Fianona. Fianona oggi è frazione di Chersano in Croazia ed è proprio a Fianona che ha inizio la storia di Pepi, che è il nonno di Rossella e il protagonista del libro. La prefazione del libro è a cura del giornalista calabrese Tommaso Labate. Tommaso Labate definisce questo libro, quindi lo faccio vedere, il libro Pepi l'americano, quindi viene definito dall'Abate un romanzo strabiliante che un'abilissima mano sartoriale ha messo insieme, lavorando su un'infinità di gomitoli, lo spazio, il tempo, i luoghi, i personaggi, e effettivamente Rossella ha saputo legare con maestria i fili di questa storia che la tocca così da vicino. Il romanzo è scritto in prima persona e quindi si presenta come un'autobiografia del protagonista e quindi come tale può essere considerato anche un romanzo di formazione, perché segue Pepi dalla nascita, l'adolescenza e poi la maturità. Ma ci sono anche degli inserti di Rossella, sempre in prima persona, e allora si divide in 3 parti il libro. Allora, nella prima e nella seconda parte viene raccontata la vita dolorosa e difficile di Pepi. Nella terza parte invece vengono descritti gli eventi storici che dopo l'8 settembre hanno segnato la vita di molti istriani e come tale io penso che possa anche essere considerato un romanzo storico, anche per la meticolosità con cui vengono raccontati gli eventi storici. All'inizio del libro e alla fine di ogni parte, di queste 3 parti, ci si sofferma sulla questione del legittimo contendere di papà Silvano. Io penso, e dimmi se ho fatto bene a interpretare, che anche la copertina del libro rappresenti la mappa catastale delle proprietà di famiglia, vero? Ecco, e quindi insomma, ci vuoi dire? Quando mio padre mi mostrò la prima volta le mappe catastali che avevano portato da Fianona venendo in Italia, se leggerete il libro scoprirete come le hanno portate queste mappe, dove le hanno nascoste. Ho pensato subito, se mai riuscirò a scrivere questa storia, mi piacerebbe che sulla copertina ci fosse la foto, proprio l'immagine di queste mappe catastali. Poi sono bellissime, che è una velina poggiata su una tela
e ormai ha oltre 100 anni, per cui è un ricordo meraviglioso che portiamo con noi. E niente, questa è la storia della copertina. Allora ti chiedo, perché hai deciso di scrivere questo libro? Per ricostruire la tua storia familiare attraverso il racconto di tuo padre, o per ricordare la tragedia del popolo istriano e quindi collegare la storia del singolo alla storia con la S maiuscola? Io amo scrivere, ma faccio sempre una grande fatica a inventare, per cui avevo sotto mano la vicenda familiare, che era di per sé un romanzo, e ci ho cominciato a pensare prima del 2000, non è una cosa che è nata in pochissimo tempo, anche se poi l'ho terminato in 9 mesi. Ma il desiderio era raccontare la storia di famiglia, fondamentalmente. La difficoltà per cui ho perso tanto tempo tra scritture, riscritture, poi lo lasciavo via lì, dico ma a chi deve interessare sta storia? Poi mi sono resa conto che invece le problematiche che viviamo oggi, con la necessità di tanta umanità che lascia la propria terra, o per motivi politici o per motivi economici, per cercare futuro da altre parti, potesse trovare anche tra queste pagine la radice della necessità dell'essere umano di trovare per se stesse e soprattutto per i propri figli un luogo dove garantire un futuro, no? Alla propria famiglia. Quegli inserti di cui parlavi tu, che si trovano all'inizio di ogni parte del romanzo, sono in qualche modo il mio personale risarcimento alla tenacia di mio padre, che da anni combatte, dal 2008 combatte, ma adesso penso ci abbia rinunciato, per vedersi riconosciuti il risarcimento di alcuni beni che non erano stati portati in conteggio quando hanno avuto il risarcimento. E volevo anche, agganciare un po' al presente questa storia che inizia nel 1887, perché mio nonno è nato il 4 giugno, era nato il 4 giugno 1887. Ed ha avuto una vita, al di là di tutte le difficoltà, bellissima, se penso a tutto il mondo che ha visto, alle difficoltà che ha dovuto affrontare, a come le ha affrontate. Sono felice di essere riuscita poi a completare questa storia, grazie a una cara amica che Anna Rosa Macri conosce bene, Maria Teresa D'Agostino. Le mandai le prime 70 cartelle di revisioni, si senti, è una giornalista editor di Rubettino, dimmi un po' che faccio con questa storia. Lei tardò un po' nella risposta, passò qualche mese, dico vabbè, ho messo tutto da parte, stavo lavorando ad altro, mi arriva il ting di Messenger, su Messenger mi scrive solo Maria Teresa D'Agostino, dico, fa vedere, devi andare avanti, la storia funziona, e quindi io devo a lei, se ho trovato la forza e la voglia di continuare. Devo dire, questo libro mi è piaciuto tanto, da subito, dalla prima pagina, come l'ho letto, perché l'incipit è toccante, perché la figura di Maria e di Mattea sono scolpite, come dire, cioè sono ritratte, ognuna chiusa nel loro mondo, in questo mondo dove non ci sono emozioni, dove Maria espia la colpa di un amore sbagliato secondo le convenzioni sociali,
e Mattea invece giudica, incolpa, sferza proprio con lo sguardo e con le parole. E, insomma, non c'è solidarietà femminile tra le due donne. Io ho colto solo la fatica proprio di essere donna in una società difficile, in una società di miseria, no? Fortemente maschilista. E soprattutto la scena, mi ha colpito molto, la scena della pancia di Maria e del coltello di Mattea che la sfiora, no? Insomma, questa scena è molto forte ed è significativa proprio del rapporto che c'è tra queste due donne, ma anche di come entrambe vivano la gravidanza, cioè un peso, no? Di cui avrebbero fatto volentieri a meno. Sì. Quella è una scena che mi è piaciuto molto scrivere. Primo perché la voce, tanto sono le prime pagine del romanzo, lo possiamo dire tranquillamente, perché la voce narrante è quella del bimbo, del bambino che è nella pancia, che sente quello che gli accade intorno. E mi ha sempre affascinato questa lettura. Tra l'altro avevo letto tanti anni fa un racconto di Alice Munro dove alla fine del racconto si comprende che la voce narrante era un bambino che prima di nascere e anche dopo i primi mesi della nascita. Riuscire a perché poi la bellezza della scrittura qual è? Provare le emozioni che proverebbero i tuoi personaggi in determinate situazioni. È quello che ci fa superare tutte le fatiche, perché altrimenti si smetterebbe subito. Perché io dico sempre che la scrittura è un'amante gelosa, che richiede attenzione, che 24 ore su 24 ti sta col fiato sul collo quando hai un'idea che ti macina, e magari la notte mentre stai per chiudere gli occhi trovi la parola che ti è mancata per tutta la giornata, la parola giusta per descrivere quella determinata azione. E soprattutto cercare delle immagini per rendere ciò che vuoi che arrivi al lettore. E questi due personaggi così strani, così diversi, ma pur così chiusi nella loro miseria culturale, tra virgolette, un mondo contadino, un mondo fatto anche di mancanza di affettività, perché tra di loro non c'era affettività. Questo è come l'ho immaginato io non so se nella realtà mio nonno abbia vissuto delle situazioni estreme nella sua infanzia, però sappiamo bene che quando si scrive narrativa non ti puoi limitare a raccontare i fatti, devi renderli narrativi, quindi devi esagerare determinate situazioni nel bene o nel male per rendere un personaggio veramente interessante, per quanto cattivo possa essere. Io direi che proprio si possono leggere proprio queste pagine, la nascita di Come Pepi avverte. Lo vuoi leggere tu? Dai. La pancia di Maria ingombra, il coltello di Mattea la sfiora. Maria non si sposta, lo spazio è poco, la pancia ingombra. Maria ingoia saliva, la gola di Mattea raschia, il lampo e la speranza. A occhi bassi, mute, pelano patate e pregano. Mio Dio, mi pento e mi dolgo. Mio Dio, mi pento e mi dolgo. Mio Dio, mi pento e mi dolgo. La terrina è quasi colma. Mattea tira su col naso, guarda la figlia. Prima che si alzi, la pancia che ingombra è ancora sfiorata dal coltello. Maria è una statua che pela patate, ha un singhiozzo bloccato in petto. Mio Dio, mi pento e mi dolgo. Avrebbe dovuto scansarsi, ma il lampo è diventato speranza e non se ne sente orrore. Ha provato a spazzarla via,
a forza di mi pento e mi dolgo, è rimasta là. Ovviamente la speranza che il bambino nasca morto. Infatti Pepi, come tu dicevi prima, insomma, avverte di essere un peso già nel grembo materno. Infatti dice: avevo iniziato a capirlo quando nelle ultime settimane il calore era diventato distanza, quando la gioia era diventata tristezza. Però dice: non potevo fare nulla per evitarlo. Se avessi avuto libertà di movimento avrei fatto qualche piroetta, quindi il cordone ombelicale, e quindi avrei tolto il disturbo. Comunque dice, poi conclude Pepi dicendo: se non altro però ero nato maschio. Ecco, quindi nella disgrazia avevano di che ringraziare il Padre Eterno, ecco, se non altro non ero femmina. Quindi nonno Bortolo decide di chiamarlo Giuseppe Massimiliano. Perché? Perché Massimiliano era il nome del padre, quindi dice: se non può avere il cognome nobile dei Tonetti, quantomeno portava il nome. Io ti chiedo, allora, quanto c'è di vero e quanto c'è di romanzato nella storia di Pepi? Cioè, tuo nonno effettivamente ha avuto una madre, una nonna, la famiglia dei Tonetti. Tutti i punti fondamentali della storia sono veri. Mio nonno è figlio, era figlio, e ne parlo sempre al presente perché per me è come se fosse ancora vivo. Era figlio illegittimo, nato dall'amore di Massimiliano dei Tonetti e di Maria Scherl. Massimiliano l'avrebbe sposata, solo che è morto quando lei era all'8° mese di gravidanza. E la famiglia dei Tonetti non ne ha voluto che sapere, ovviamente. Poi il perché o il per come, quella è ricostruzione ovviamente fatta da me, narrativa. Tutti i punti fermi della vita di mio nonno, il fatto che la mamma si sia risposata e non l'abbia portato con sé, che avesse questa nonna abbastanza tremendina, che si sia imbarcato piccolissimo, che è stato nelle Americhe, che insomma è andato, è venuto, ci ha ripensato, ha fatto una fortuna, insomma tutte queste cose sono vere. I collegamenti e i personaggi che mi servivano per riempire ovviamente i vuoti che avevo, perché non sapevo in realtà le cose come erano andate, quelle sono frutto di invenzione. Per esempio Paronnane, che è il padrone del Trabaccolo dove Pepi si imbarca a 9 anni, è una figura inventata, ma l'ho dovuta inventare necessariamente per mettere accanto a mio nonno una figura che sostituisse la figura paterna che gli era mancata, per giustificare il carattere di Pepi. Il carattere di Pepi è il carattere reale di mio nonno, è una cosa a cui non intendevo assolutamente rinunciare. Il mio nonno doveva essere lo stesso Pepi che è tra le pagine di questo romanzo. Non volevo farne una persona diversa da quella che in realtà era, una persona buona, malgrado tutte le prove della vita, una persona che non ha mai avuto parole di rancore o di odio. Lo dicevo prima a Nicoletta, mia madre, la nuora, mi ha sempre detto: è la persona più buona che abbia mai conosciuto in vita mia, e ci ha vissuto in casa per diversi anni, e ci tenevo, ecco, che venisse fuori la forza morale di questo uomo che non è stato piegato né dall'anaffettività con cui ha dovuto sempre fare i conti, né dalle prove della storia, ma le ha sempre affrontate a testa alta. Quindi, ecco, come dicevi tu, cresce senza affetto, senza affetti. La madre lo abbandona quando ha 3 anni, si sposa e va a vivere con il marito e forma un'altra famiglia. E Pepi, insomma, questo lo dice, no? Dice, cioè, non ho mai avuto amore materno.
E a parte, dice, nella casa dove sono cresciuto, a parte il calore del camino, non c'era altro calore. E quindi dice, si cresce lo stesso, ma si cresce con quel peso sullo stomaco che ti toglie il respiro. Soltanto quando parte come mozzo, Maria lo va a salutare, la mamma lo va a salutare e lo chiama figliolo. E lui rimane scioccato, che non aveva mai usato un termine così, diciamo, affettuoso. Quindi ti chiedo, ma Maria perché lo rifiuta? Cioè, perché comunque fa parte di un passato che vuole dimenticare, perché si vuole rifare una vita dove non c'è spazio per Pepi, oppure perché insomma comunque Pepi è frutto di un amore, no? Perché si sono amati con Massimiliano, ecco, quindi dico, perché questo atteggiamento? Le motivazioni che io ho portato nel romanzo sono quelle reali, perché in realtà chi l'ha sposata potrebbe anche nella realtà averle detto sì, io ti sposo, però il bambino lo lasciamo, non lo voglio. Fatto sta che questo è accaduto, ma spero che non sia venuto fuori, no, nel romanzo un giudizio negativo su queste cose. Mi spiego. Cioè, dobbiamo sempre immaginare i tempi in cui alcune vicende accadono, delle scelte a cui le donne erano costrette, cioè uno poteva anche fare un atto di coraggio e rinunciare, ma non tutte hanno la forza, no, di affrontare una vita. Poi io ho disegnato una famiglia materna dalla quale penso chiunque avesse desiderio di scappare, Maria per prima probabilmente, e dice almeno mi metto in salvo io. È stato un atto egoistico. Io so che alla fine loro in parte i rapporti insomma li hanno, come si racconta anche nel romanzo, in parte quando mio nonno è tornato a Fianona sono stati riallacciati, e che mio nonno aveva, per esempio, anche quando sono venuti in Italia, i figli di Maria di seconde nozze sono venuti in Italia, io li ho conosciuti, avevano degli ottimi rapporti, perché in realtà quei bambini, un maschio e una femmina, non avevano nessuna colpa. E lì sta, ecco, la grandezza di mio nonno era proprio anche in questo la dimostrazione, la capacità di non serbare rancore nei confronti di queste persone, di questi ragazzi che poi non avevano delle colpe. E infatti la bontà proprio di Pepi è questa, cioè nemmeno lui, ecco, Maria non lo chiama, cioè nemmeno Maria lo chiama solo una volta figliolo, ma lui nemmeno chiama mai la madre Maria madre, la chiama sempre appunto con il nome, Maria, ok. Volevo proprio che fosse chiaro questo concetto, che lui non riuscisse a chiamare madre questa donna che l'aveva messa al mondo, sì, però poi in realtà non l'aveva cresciuto. Infatti la chiama madre solo alla sua morte, cioè quando Maria muore si rivolge a lei come madre, perché è solo in quel momento che cioè comprende che non è più, capisce, insomma, sente che non è più il momento di incolpare, ma di comprendere, e quindi diciamo si dà una risposta che non sa se è quella giusta, ma se la fa bastare, è una risposta alternativa a quella che si era sempre fatto lui, grazie a Mattea, e che cioè fosse uno scarto che non valesse nulla e quindi che fosse stato abbandonato, insomma, per questo motivo, no? E quindi io ti chiedo, cioè, tu l'hai anticipata questa risposta, ce l'hai già data, nel senso, quale risposta riesce a placare, insomma, il dolore di un abbandono? Cioè lui se l'è fatta, come dire, piacere questa risposta, però può mai una risposta, insomma, colmare questo vuoto? Non credo, però penso che
ogni persona che ha vissuto un grande dolore debba provare comunque ad attraversarlo, e per attraversare un dolore devi provare anche l'uscita. Ognuno si può ancorare a una giustificazione, una parola, un gesto che ti permette poi di riappacificarti, perché i tormenti che affrontiamo, anche non per colpa nostra, comunque si ripercuotono, no? Nel nostro intimo, e spesso ci impediscono di vivere una vita completamente serena. E per fare i conti con questo spesso ci inventiamo tante cose per riuscire a trovare un po' di pace. E io ho immaginato che Pepi a suo modo avesse fatto quel tipo di ragionamento, perché ormai quando una persona con cui hai avuto dei problemi muore e tu hai aspettato troppo tempo per avere un confronto, allora due sono le cose: o continui tutta la vita con i sensi di colpa, di mannà perché non l'ho fatto, oppure cerchi una via d'uscita. E io ho voluto che Pepi trovasse una via d'uscita. Anche Dora e Mattea non vengono mai chiamate nonne, non meritano questo appellativo obiettivamente, perché Dora, insomma, per motivi familiari, insomma, no, per preservare il buon nome della famiglia, lo ignora completamente, mentre Mattea proprio per lei era una zavorra, l'abbiamo già detto. Mattea l'abbiamo già visto quando abbiamo parlato di Maria, era una donna proprio dura, inflessibile, incapace di sorridere. Con Pepi il rapporto con Pepi era fatto solo di rimproveri, come dire, bastonate. Lo picchiava, ma la cosa che mi ha colpito è che quando lo picchiava non lo faceva mai con le mani, ma con il manico del cucchiaio di legno, proprio per mantenere anche in quel momento la distanza. Però, come abbiamo detto, Pepi è un buono e lui ha un gesto di tenerezza nei confronti della nonna, ma che bellissima questa. Allora vede una rosa, la coglie e la porta alla nonna, ma la reazione della nonna è bruttissima, perché lo rimprovera e lo picchia. E lui dice, no? Proprio mi piace leggerlo, dice: la rosa che mi era scivolata dalle mani si bagnava nel mio piscio. Quando poi Pepi, no, dopo il suo girovagare, torna a Fianona, acquista quella vigna che, dove da bambino aveva mangiato qualche acino d'uva che era per terra, quindi marcio, non è che l'avesse rubato, ma la nonna lo vede e poi lo picchia, lo rimprovera e lo picchia. E quindi quando lui torna da Fianona, compra questa vigna, mangia un grappolo d'uva e poi lascia il raspo sulla sua tomba. Però anche alla nonna poi perdona anche la nonna, perché poi capisce che quel peso che ha sullo stomaco, no, deve andare via, quindi va sulla tomba della nonna, interra quella pietra, no, che rappresentava il peso del loro rapporto, e mette dei garofani. Io ti chiedo, Pepi ha un rapporto conflittuale con le donne che ha incontrato, quindi Mattea, Maria, Rosa. Rosa sarebbe la prima ragazza di cui si innamora, ma che però è la compagna del suo amico del cuore, Zeno, quindi non può. E allora arriva addirittura a definirle, le donne, un mostro a 3 teste. Proprio, maledette donne, fino ad allora nella mia vita
A parte il piacere con qualche puttana, solo ansia, malessere e dolore mi avevano procurato. Meglio starne alla larga, almeno da sveglio. Nel sonno non avevo scampo. Rosa mi perseguitava, portandomi dietro Mattea e Maria, un mostro a tre teste che mi inseguiva. Ora io ti chiedo, cioè questo pensiero rimane costante nella vita di Pepi, oppure poi le esperienze della vita, ma anche l'incontro con altre donne, per esempio la mamma di Emerico che è affettuosa con lui, che accende la candela come fa con il figlio, ma soprattutto Yolanda che poi diventerà la compagna della sua vita. Ripeto, quello che mio nonno abbia potuto vivere con altre donne non lo so. Per mia nonna ha avuto un grandissimo amore, questo lo so. Tra l'altro mia nonna era molto più giovane di lui e lei è riuscita a riempire quel vuoto che gli era sempre mancato, perché il desiderio di mio nonno era, io se ci penso mi commuovo ogni volta, il suo desiderio non era la ricchezza, le proprietà che era riuscito ad acquistare, ma il fatto di essere riuscito a diventare padre, ad avere una famiglia sua. Mio nonno non ha mai sfiorato i figli con un dito, cioè non gli ha mai dato uno schiaffo, mai un rimprovero particolarmente così duro, proprio il ricordo di quello che lui aveva passato da bambino. Lasciava la mamma ovviamente la funzione più dura da un punto di vista educativo, e anche la scelta che lui ha fatto poi alla fine, no? Quando le vicende storiche li hanno un po' costretti, è stata una scelta per amore dei figli. E quella frase che io cito, quella è la vera frase che mio nonno disse a mia nonna: non avevo niente quando sono nato, adesso almeno ho una famiglia, ho voi. E questa la dice lunga su quanto valore mio nonno desse alla famiglia davvero, e a me voleva un gran bene, ero la prima nipote, ricordo la sua tenerezza nei miei confronti quando andavamo con la già ultra ottantenne, io ero una bambina di 4-5 anni, mi portava in un luogo dove raccoglievamo la camomilla, poi mi comprava il panino con la mortadella, sento ancora il profumo, la gassosa, lui si beveva il vino sempre con una delicatezza infinita. Perciò dico, se lui non avesse conosciuto in qualche modo l'amore, l'affetto, non avrebbe potuto renderlo così. Ecco perché gli ho dovuto inventare a fianco delle figure paterne, figure materne, che hanno comunque sostituito quello che gli era venuto a mancare. A 5 anni, quindi continuando la storia di Pepi, a 5 anni quindi viene mandato a piantare alberi. A scuola va giusto 2 anni, giusto per imparare a leggere, scrivere, a far di conto, e poi a 8 anni viene mandato proprio come mozzo sul trabaccolo di Paronnane. E qui la vita di Pepi cambia, perché finalmente, come dicevi tu, Paronnane gli dà quell'affetto che gli era mancato. Per lui proprio è il padre che non ha mai avuto. E quindi Pepi finalmente cambia, diventa, cioè quel bambino che incassava la testa nelle spalle, che era capace di stare in silenzio per ore, che balbettava quando parlava, cioè diventa un ragazzo allegro che ride con i compagni di equipaggio, che va in giro, e quindi inizia per lui una vita diversa.
soprattutto questa vita diversa quando si imbarca sul piroscafo, perché finché era sul trabaccolo di Paronnane comunque tornava a Fianona e comunque doveva riandare in quella casa anaffettiva. Quando invece si imbarca sul piroscafo è una sua scelta quella di tornare, ecco, quindi questa è importante. Quindi lui va in giro nel Mediterraneo, in Argentina, poi va su un faro di Punta Delgata in Patagonia, va a New York, da qui Pepi l'americano, e quindi ad un certo punto, quindi a New York mi piace ricordare questa cosa, cioè decide una prima volta di tornare, no? Ma poi ci ripensa perché secondo lui non aveva accumulato abbastanza per poter comprare quello che era suo di diritto a Fianona. E quindi poi dopo 21 anni, a 37 anni, decide che è ora di tornare a casa a Fianona, e nel frattempo Fianona era diventata italiana. E allora lui dice, cioè una frase molto bella: mi ero sradicato germoglio, tornavo da tronco dopo essere stato a dimora in altre terre per irrobustirmi. Prima che fosse troppo tardi era tempo di dare vita ai rami e alla chioma. Però, tornata a Fianona, deve fare i conti con la storia. E quindi la guerra, l'occupazione titina, l'occupazione tedesca e poi la scelta dolorosa di lasciare l'Istria e venire in Italia. È stato preso dai tedeschi, quell'episodio che racconto, davvero è stato preso dai partigiani. Questi sono tutti episodi realmente accaduti. Sì. Quando descrivi i viaggi di Pepi, la cosa che mi ha colpito, no? È diciamo, il linguaggio. Cioè io dico un vocabolario del mare, perché hai descritto con una precisione tutti i vari pezzi di una nave, ma non solo, e le coste, il litorale, Trieste, cioè veramente proprio brava. Quindi io ti chiedo, sei un'appassionata di navigazione o hai fatto uno studio approfondito? Io adoro il mare ma soffro il mal di mare, quindi fatti il conto un pochettino la situazione. Quanto studio c'è dietro, mamma mia, perché io volevo rifare con Pepi quel viaggio. Allora mi sono ricordata una volta ad una presentazione della signora di Ellis Island di Mimmo Cangemi, che Mimmo disse che per raccontare la parte del romanzo ambientata, non mi ricordo se in Libia, dice ho utilizzato Google Earth. Allora quella cosa io me la sono segnata, no? Sono andata su Google Earth, ho preso la zona che da Fianona arrivava fino a Trieste e me la sono fatta tutta. Quindi poi mi sono andata a studiare i venti, le isole, capire come poteva passare, e la guardavo con gli occhi del bambino che usciva per la prima volta dal proprio paese, e veramente mi sono lasciata prendere dallo stupore infantile, che anche per me era la prima volta. Certo non ero proprio una bambina, però comunque con l'immaginazione la vedevo per la prima volta. Poi descrivere l'arrivo a Trieste, scegliere il momento in cui arrivare a Trieste. Diciamo che oggi noi siamo molto fortunati perché si riescono a trovare filmati, video, reportage che ci facilitano chi scrive ad entrare nei territori. Tutta la parte relativa all'Amazzonia. E come avrei fatto? Invece tra letture e video, i fari, il funzionamento dei fari, è stata un'avventura meravigliosa, stancante ma meravigliosa, davvero.
un'altra cosa che voglio ricordare è che quando Pepi lascia Fianona 2 volte, da bambino e poi da adulto. Da bambino, nella sacca che Mattea gli aveva cucito, lui mette una pietra istriana di color avorio. E questa pietra sarà la compagna della sua vita, la porta in giro durante tutto il suo viaggio. E quindi rappresenta il peso che Pepi si portava dietro, ma nello stesso tempo rappresentava le sue radici, perché quando si trovava fuori a volte aveva nostalgia e quindi toccava questa pietra, no? Perché comunque, anche se dolorose, le radici sono sempre le radici. E quando Pepi lascia Fianona la seconda volta, quando è costretta a lasciare l'Italia, è sempre questa pietra che lui stringe nelle mani, no? Ormai questa pietra sempre più piccola in una mano che diventava sempre più grande. E quindi Pepi dice: un frammento della mia terra per non dimenticare mai da dove sono partito. Come Pepi, anche tuo padre, Silvano, ha una pietra su un ripiano della libreria, no? Una pietra della casa di Fianona, gliel'hai presa tu, gliel'hai portato tu in un viaggio che hai fatto, ecco, e hai anche, te l'aveva chiesto a lui di portargliela. E a questo poi hai aggiunto anche un sacchetto di terra, no? Del bosco che era proprietà, insomma, nostalgia dei luoghi proprio, no? Allora, lasciare la propria terra è sempre doloroso. Partire e ricominciare altrove è sempre difficile, cioè su questo argomento sono state scritte pagine di letteratura, pensiamo alla Dei Monti di Lucia, no? Ma per chi l'ha vissuto e lo vive ancora giornalmente, giorno per giorno, per motivi diversi, ancora di più. Tu in una tua intervista hai detto: vorrei che questo romanzo, nel raccontare il passato, aiutasse a riflettere sul vissuto fatto di sofferenze e scelte dolorose che i tanti migranti che oggi arrivano sulle nostre coste portano sul corpo e nell'anima. Quindi migranti di ieri e migranti di oggi, dico io, lo stesso dramma umano. Le ultime pagine del romanzo, quando del resto c'è anche nella quarta di copertina: che ne sanno i signori burocrati delle ferite ancora aperte e nascoste tra le scartoffie di un numero di pratica. Questo era vero allora ed è vero adesso. Mi riferisco ai migranti in attesa dei permessi di soggiorno, a chiunque debba aspettare mesi e mesi che la burocrazia faccia il suo iter. Non pretendo, non è da pretendere che un impiegato si debba fare carico delle problematiche, no, esistenziali, affettive e tutto il resto delle persone che incontra casualmente, ma credo che ognuno abbia diritto al rispetto, cioè sia chi fa il lavoro lo debba svolgere in maniera efficiente. Mio padre è incappato in quella specie di essere che insomma neanche voglio dire che cosa gli ha fatto, che hanno fatto una serie di imbrogli, vabbè. Quando noi incontriamo un migrante o guardiamo i filmati in televisione, e spesso ci infastidiamo, no? Mamma mia, ancora, gente arriva qua, va. Se solo ci soffermassimo un attimo, dietro uno sguardo, dietro gli occhi, provassimo a pensare che cosa pensa sta persona, che cosa gli sarà mai capitato. Io per abitudine provo sempre a mettermi nei panni degli altri, ma ancor di più dopo aver letto il discorso che uno scrittore americano
Edgar Foster Wallace fece in occasione dell'apertura o della chiusura di un anno accademico, non mi ricordo neanche in quale università. E lui faceva questo esempio di quanto noi ci irritiamo se una persona in macchina ci taglia la strada, no? Siamo subito pronti a mandare improperi, o se al supermercato ci tagliano la fila, cioè, senza pensare che magari chi ti taglia la strada con la macchina può darsi che stia correndo in ospedale perché ha avuto una chiamata di un caro che è stato ricoverato, o idem chi ti salta in una fila può avere dei problemi seri. Ciò non giustifica la scostumatezza o la scorrettezza delle persone, ma è un esempio per far capire con quanta facilità noi spesso giudichiamo le azioni senza provare a immaginare cosa dietro un'azione ci possa essere. Quindi io vivo in un paese che grazie a Dio per l'accoglienza, sì, noi non abbiamo avuto migranti che sono arrivati durante la pandemia, tra cui tantissimi minori con il Covid, che sono stati ospitati in una struttura alberghiera che non era in attività, al centro del paese, sulla statale 106. Non ci sono state manifestazioni di protesta da parte dei miei concittadini, ma gare di solidarietà a chi poteva offrire la pizza e il gelato. Io di questo sono veramente felice, perché la nostra comunità è una comunità che, con tutte le difficoltà che ci possono essere, cerca, ecco, di guardare oltre, di guardare con un briciolo di comprensione nei confronti di chi arriva dopo un viaggio terribile. Noi abbiamo avuto l'ultimo naufragio dove i morti sono stati tantissimi e ho visto i volontari della Croce Rossa veramente distrutti dopo aver assistito all'arrivo a terra delle salme che erano rimaste tanto tempo in mare. Quindi proviamo a immaginare che disperazione deve spingere una famiglia con bambini, donne incinte, anziani ad attraversare il mare, ad affrontare un viaggio senza avere la certezza di arrivare. Che cosa lasciano? Come mai la scelta di far parlare i personaggi in dialetto veneziano? Forse perché, come dice Pepi, a Fianona eravamo influenzati culturalmente e linguisticamente da 7 anni di dominazione veneziana, quindi per contestualizzare meglio, insomma, i personaggi. Il dialetto istro-veneto è proprio quello che parlavano gli istriani. Venezia dal 1400 era lì, la Serenissima, si va verso Spalato, ci sono tutte vestigia veneziane. La stessa Fianona aveva il leone di San Marco, certo, che poi è stato tolto ovviamente con l'arrivo di Tito, e c'era un fortissimo legame. Mio nonno, l'hai detto, aveva fatto la seconda elementare e mi raccontava una favola quando ero bambina. Mi dispiace solo non riuscire a ricordare le sue parole o la versione che me ne aveva dato, ed era l'amore delle 3 naranze, diceva lui. Quando poi ho fatto il liceo e mi sono imbattuta in Carlo Gozzi, ho scoperto che l'amore delle 3 melarance era una delle favole teatrali, no? Del teatro di Gozzi, che si opponeva un po' a quello di Goldoni, e dicevo: guarda tu come la tradizione popolare orale, sicuramente mio nonno non aveva letto Carlo Gozzi, però ecco la tradizione veneta arrivata in Istria, raccontatagli chissà da chi, che
che poi lui aveva raccontato a me. Le due parti in cui viene raccontata la vita di Pepi, ecco, c'è la parte storica, ecco. Quindi quando i giornali pubblicano la notizia del trattato di Rapallo, dice Pepi, ebbi la certezza di non essere più un cittadino austriaco ma italiano. E poi dice ancora, quando approdammo a Trieste, camminando notai i segni della nuova appartenenza, quindi la bandiera italiana, il cambio dei nomi ai moli, alle città, alle piazze. Pepi si sente profondamente italiano, cioè lui è molto commovente la scena in cui prende la bandiera italiana da quel palazzo dove avevano soggiornato i soldati italiani e la nasconde sotto la camicia e la tiene proprio come una cosa preziosa e la mette in un cofanetto, la nasconde insieme a loro e ai soldi, proprio una cosa preziosa. Ti chiedo cosa cambia per gli istriani dopo il trattato di Rapallo? Cambia che in realtà sono stati messi in atto tutte le azioni possibili e immaginabili per farli andare via. E venivano accusati di sabotaggio, come se niente fosse, furono espropriati dei beni, ma quello per mio nonno non costituì nessun problema, tanto dice, si era messo a lavorare. Il problema venne fuori quando cominciavano ad esserci rischi per Silvano, per mio padre. Ed è stato quello poi a farli decidere di andare via. Mio nonno in realtà era sempre stato una persona molto tranquilla, ripeto, loro pensavano di integrarsi. Mio padre si era iscritto alla giovane gioventù comunista, per cui frequentava. Poi quando capì un po' l'andazzo, volevano che riportassero cosa veniva detto in casa per capire se c'era qualche oppositore del regime, cose varie. Allora sta cosa un po' dice no, a me non mi sta bene, cioè che faccio la spia alla mia famiglia e quindi non partecipò più alle riunioni. Già quello bastò per farlo essere attenzionato, qui non aspettavano altro che la prima occasione per fargli pagare le conseguenze. E quindi niente, questo è cambiato e Fianona, parlo di Fianona perché è la realtà che loro conoscevano e che conosco io, vivevano da sempre sloveni, croati, italiani tranquillamente, non c'erano problemi di nessuna sorta, di nessun genere. È stato dopo che è cominciata la diffidenza, non parlavi più, avevi paura che, sai, ci fosse quello che potesse riportare alla polizia se avevi detto qualcosa, e questa paura si continuava a vivere anche quando loro erano in Italia, parlavano sempre molto a bassa voce. Non vi dico poi quando arrivava la sorella di mia nonna dall'Istria, perché la famiglia di mia nonna era rimasta lì, e raccontava delle cose, ma le raccontava davvero come se si stesse confessando con un sacerdote, proprio per la paura di essere in qualche modo accusati di qualcosa. Tuo padre Silvano sia stato poi no, sì, tuo mio padre, sì, sì, perché non funzionava l'apparecchio, il mio telegrafo. padre gli è sempre piaciuto molto sistemare, aggiustare le cose, sì. E quando si rompeva la radio dell'ufficio postale glielo portavano a riparare. L'aveva fatto più volte. Una volta invece che cosa è successo? Che il postino, dopo averla presa, tornando all'ufficio postale, cade dalla bicicletta e sta apparecchio radio
si rompe. Però lui, quando arriva lì a destinazione, non dice niente. Se ne accorgono quando lo mettono in funzione. Dice, chi l'ha aggiustato? Sabotaggio. L'ha sabotato Silvano Scherl. L'hanno preso, l'hanno messo in prigione, l'hanno interrogato, l'hanno tenuto una notte. Per fortuna questo postino ha saputo del fatto ed è andato a scagionarlo, altrimenti chissà. Io non sarei qui sicuramente. Mi vorrei soffermare sull'accoglienza dei profughi istriani in Italia. Questa è una pagina dolorosa della nostra storia e su questo punto mi piace leggere. Allora, questa pagina. Mai avrei immaginato accoglienza riservata ai profughi, e Pepi che parla, all'arrivo delle navi da Pola nel 1947. Mi raccontarono di militanti del Partito Comunista Italiano che urlavano fascisti, via di qui, dei fischi, degli sputi, del treno merci dove erano stati stipati per trasferirli al nord, esuli sbarcati il giorno prima ad Ancona, a cui era stato impedito di fermarsi nella stazione di Bologna, dove enti assistenziali avevano preparato pasti e latte caldo, finiti sui binari, senza pietà, neanche per bambini e anziani, mentre qualcuno prendeva a sassate il convoglio. Fascisti, perché non eravamo rimasti nelle Jugoslavie del compagno Tito, il liberatore, che ne sapevano di quello che avevamo vissuto. E ancora, no, ho sbagliato oggi. Allora, mi è saltato, vabbè. Allora, ti volevo chiedere, ecco, cosa vuoi approfondire questo argomento? Guarda, il Partito Comunista Italiano ha avuto all'epoca una grande responsabilità nel nascondere tutto ciò che è stato fatto in Istria. Il mio non è un giudizio nel modo più assoluto, perché l'ho detto pure prima nell'intervista. Quella terra di confine ne ha viste tante e tante, sono arrivati gli italiani, hanno portato l'italianizzazione, chiaramente gli slavi un po' se l'erano risentita, qui c'è stato tutto un gioco di situazioni. Il problema di non voler far emergere certi discorsi era legato al fatto che, ma questo l'ho capito attraverso delle ricerche storiche, che l'Europa voleva in qualche modo dialogare con l'Europa occidentale, con l'Europa orientale, e l'unico leader con cui si poteva parlare tra i tanti era Tito, per cui non avevano alcun interesse a che venissero fuori delle vicende terribili come quelle delle foibe. Pensa che quando il treno di Bologna fu preso a sassate, com'è strana la storia, mia suocera, che è di Piacenza, era tra quelli dell'Azione Cattolica che avevano portato il latte, quindi lei è stata testimone di quell'episodio storico tristissimo. Vabbè, noi non ci dobbiamo meravigliare, perché oggigiorno tanti migranti non è che vengono accolti non meglio. Proprio così, ma comunque ecco. Vabbè. Perché dico, dovremmo imparare un po' dalla storia. Di questa storia si conosce poco, cioè nei libri di storia c'è poco o niente, tranne da qualche anno, quando è stata istituita la giornata del ricordo, il 10 febbraio, ma perché? Quindi una pagina di storia volutamente dimenticata, perché? Per fortuna anche il MIUR adesso ha reso obbligatorio lo studio, l'approfondimento di queste pagine di storia, e qui nel nostro territorio, soprattutto in provincia di Catanzaro, tra Borgia e Catanzaro, sono molto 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 sensibili all'argomento. Mio padre è stato ospite più volte, quasi tutti gli anni, per la giornata del ricordo come testimone insieme ad altri profughi, ed è una pagina secondo me interessante da approfondire, per capire come in realtà la storia ci offre sempre spunti per riflettere
su quanto l'uomo riesca a essere crudele, oltre il necessario, oltre il necessario. Io ritengo che anche nei confronti del nemico bisogna rispettare la dignità dell'uomo che ti trovi di fronte. Se lo condanni a morte, tiragli un colpo dritto, punto, senza procurare sofferenze oltre misura. Ecco, quella è una cosa che io sono contro ovviamente la pena di morte e la violenza, ma dico, se proprio devi metterli al muro, ammazzali con un colpo secco e basta. Non si possono legare col filo spinato, braccia e caviglie, spari uno, li butti giù dalle foibe vabbè. Grazie Rossella. No, grazie a voi. Ah sì, l'unica cosa, una cosa simpatica che mi è capitata di trovare tra le mie ricerche sulla famiglia De Tonetti. Ti trovo un articolo di venerdì 8 agosto 1967 dell'Arena di Pola. È un necrologio, la ricostruzione un po' del personaggio di Romano De Tonetti, che si trova nel romanzo ed è il cugino di mio nonno. E quando leggo, Romano De Tonetti nacque a Fianona d'Istria il 9 febbraio 1891 da Emanuele e Teresa De Tonetti, d'antica stirpe fianonese, oriundi dalla Calabria, ma stabilitisi a Fianona ancora nel XV secolo. Quindi abbiamo chiuso il cerchio. E questa cosa mi ha proprio, dico, guarda, sono partiti da qui e in qualche modo qui sono ritornati. Grazie. Grazie Rossella, è stato veramente molto interessante. Grazie per queste belle riflessioni che abbiamo fatto. Allora, abbiamo un omaggio offerto dal nostro sponsor, la gioielleria Lea Orzino, che l'ha personalizzato e prodotto proprio per il nostro... Se vuole aprirlo, sì, così lo possiamo condividere. Intanto ti voglio ringraziare veramente per questo racconto che ci hai offerto, per l'emozione che era visibile nel tuo racconto, ma anche per la dignità con cui hai saputo tratteggiare la figura di tuo nonno, della tua famiglia, e come questo cerchio si è chiuso con la Calabria, che in qualche modo un'origine, il luogo poi dove sei venuta a vivere e ti sei radicata. È una terra che poi io amo moltissimo. Sì, si vede da tutte le cose che fai, sì, infatti. Oh, che bello, il simbolo vostro! Che bello! Cavalluccio marino, simbolo di Soverato. Offre la gioielleria Lea Orzino, che tra l'altro mi pare sia nostra socia. Allora, dopo questa interessante presentazione del libro di Rossella Scherl, adesso diamo la parola ad Anna Rosa Macri con il suo libro Sarti Volanti, che viene presentato dalla nostra socia e giornalista Teresa Pittelli, che ringraziamo perché sappiamo molto impegnata, e però comunque quando la chiamiamo è sempre disponibile a collaborare e a offrire, come dire, il suo anche apporto professionale alle attività della Biblioteca delle Donne, e quindi ti ringraziamo di questo. Volevo iniziare con la classica presentazione di Anna Rosa Macri, anche se mi ha pregato di essere stringata, cioè, in realtà la conosciamo tutti, però giornalista, scrittrice, ha lavorato in RAI, nella redazione calabrese della RAI, ma ha lavorato molti anni accanto ad Enzo Biagi, e credo questo ne abbia anche segnato il percorso. Ha pubblicato moltissimi libri per Rubettino, in particolare con Da che parte sta il mare nel 2013 ha ricevuto il premio Moncalieri per la narrativa, ha pubblicato nel 2017 Corpo estraneo e adesso presenta stasera il suo Sarti Volanti, che ritengo molto accattivante, cioè, sin dal titolo mi ha destato molta curiosità. Volevo proprio chiamarla per dire: ma chi sono questi sarti volanti? Poi mi sono letta il libro per scoprirlo, però
però non so se è un po' di sadismo, lo spiega a pagina 236. E quindi volevo usare lo stesso sadismo, quindi non lo diciamo subito, manteniamo anche noi la suspense e parto con una domanda proprio semplice e banale: da dove nasce questa figura della protagonista che è Amélie, una ragazza però quasi cinquantenne che si presenta subito con nome, cognome ed età anagrafica, ma che rimane un mistero per probabilmente per tutte le 300 pagine. Volevo sapere come era nata questa idea. Buonasera a tutte, è un privilegio avere questo pubblico di lettrici così attente, di lettrici così motivate, di lettrici soprattutto, perché non so cosa succede, non succede. E pausa addirittura. Ecco, adesso si sente. Allora dico di nuovo buonasera a questo pubblico così straordinario, di lettrici motivate, attente, appassionate, ma soprattutto di lettrici. Voi siete un punto di riferimento storico in Calabria, no? La Biblioteca delle Donne è assoverato, ma è nella mente di tutte le donne che in Calabria si accostano ai libri. Siete un punto di riferimento e avete una grande responsabilità in questo, quindi io so che presentare un libro a voi non è come presentarlo ad un pubblico qualunque, ma a persone che insomma lo recepiscono con gli strumenti dell'intelligenza, della cultura, della formazione, della passione soprattutto. E sono veramente sorpresa che io vi conosco da un sacco di anni e tante delle donne della biblioteca non ci sono più, non ne ricordo nessuna perché non voglio ricordarne nessuna, ce l'ho tutte nel cuore, ma in particolare una. Però voi siete qua e quindi la continuità, l'andare avanti, l'esserci, il reclutare nuove lettrici, beh insomma vi dà una dimensione, uno spessore, una struttura straordinaria. Chi è Amélie? Amélie è lei, l'ho scoperto adesso perché Amélie ha 50 anni, lei 50 anni li compierà tra 2 giorni, noi non ci siamo mai conosciute se non a molta distanza. Avrei preferito nasconderlo, però ormai, vabbè. A 50 anni ormai si è giovanissimi, no? Perché dicono che uno si nasconde, che cerca di dimostrarne 2 o 3 in meno. No, va bene, dai, diciamolo. Comunque, a 50 anni si è giovanissimi, c'è qualcuno che a 50 anni non ha ancora trovato una strada, no? Non ha avuto tempo di fare un figlio, lo vorrebbe ancora fare, ma è un poco complicato, non ha un uomo, oppure ne ha avuti tanti ma non mai quello giusto, è stata precaria perché ormai è la generazione dei precari. Quindi a 50 anni si può essere giovanissimi, ma si può essere anche molto vecchi, ci si può sentire molto vecchi se qualche cosa dentro di noi o intorno a noi si è rotto, in particolare se si è conosciuto il lutto, se si è conosciuta la morte. E purtroppo a 50 anni tutte noi abbiamo conosciuto quello che vuol dire il buio della mancanza di una persona, dell'assenza di una persona. Amélie è così, a 50 anni, ed è una donna in profondissima crisi, è una donna che ha amato, ha provato ad amare come tutte noi, ha provato a studiare, ha fatto poi un lavoro che non c'entrava niente con gli studi che aveva fatto. Lei era laureata in lettere, era brava a scrivere, invece poi apre un laboratorio di sartoria. Soprattutto è una donna sola ed è una donna stanca ed è una donna che conosce benissimo quelli che sono le profondità e gli abissi della depressione. Amélie è tutti noi, è tutte noi. Amélie forse più di noi, di tante di noi che siete qua, ha trovato una via d'uscita. Lei ha conosciuto tantissime delusioni, perché è una donna che ha abortito, perché è una donna che ha avuto 3 amori ma uno più scombiccherato di quell'altro, è una donna che non ha avuto rapporti semplici con la madre. Scopro l'acqua calda. Chi ha avuto rapporti semplici con la madre, ma la madre muore ovviamente prima che lei riesca a dipanare questa matassa, vive da sola e in uno stato
non dico confusionale, ma certamente uno stato confuso. E lei dice: io ho paura di me stessa. Lei riesce ad andare da un'amica che fa la psicoterapeuta e dice: guarda, io ho paura di me stessa perché comincio a dimenticarmi le cose, i miei gesti sono talmente usurati, talmente sempre gli stessi: accendi il gas, fatti la doccia, vai a fare la spesa, che io mi dimentico anche di come mi chiamo. E trova questa sua amica, ti lascio subito. Trova questa sua amica che è una psicoterapeuta. Lo so, non si dovrebbe fare che un'amica psicoterapeuta dai consigli, non si fa, ma infatti è una cosa molto casereccia questa. E dice: guarda, io non ho consigli da darti, la tua malattia è soprattutto la solitudine. Un solo consiglio ti posso dare, sai che devi fare? Prendi un quadernino, prendi un quaderno e scrivi, scrivi a mano però, perché la scrittura viene dall'anima. E se tu scrivi con un computer, è come se tu non avessi lo specchio per guardare la tua fisionomia. Scrivi quello che ti passa per la testa, le sensazioni, i ricordi, le cose brutte, le cose belle, tutti i giorni. E tutti i giorni comincia dicendo: io mi chiamo Amélie Rodari, io sono nata io sono una donna che... Scrivi quello che ti viene in mente. E lei comincia a scrivere il libro. È esattamente l'esito, è esattamente il compendio, è esattamente il bilancio, è esattamente il verbale di questa scrittura, che è un po' un guardarsi allo specchio da parte di Amélie e di rimettere insieme i fili, ecco che arriviamo ai sarti, della tessitura di una vita, no? Il libro non è un libro né semplice, né è un libro che dà risposte, è un libro che formula moltissime domande, è un libro irrisolto, così come irrisolta è la protagonista e come tutte noi siamo irrisolte. Se qualcuno mi dice: no, io la soluzione l'ho trovata, io non ci credo, nessuna di noi ha trovato la soluzione. Amélie forse non finisce bene, non sappiamo neanche come finisce perché sparisce, però resta quello che ha scritto. E la mia fiducia, la mia fede anzi, nella parola scritta è talmente alta, talmente profonda, che so che posso comunicarla a voi perché siete, l'ho detto prima, il pubblico giusto, le persone giuste, perché io possa comunicarvi questa fede totale che io ho nella scrittura. Dico sempre: scrivete, dico sempre: raccontatevi, dico sempre che badiamo a mettere da parte, a lasciare ai nostri figli, ai nostri nipoti quelle 4 cose che non servono a niente: l'argenteria non la vogliono più, i tappeti che me ne faccio, i mobili che schifo, le tazzine che abbiamo conservato da anni, ma chi le vuole? Ecco, a chi lascio questa, a chi lascio queste, e la gran parte di noi si dimentica di lasciare traccia della propria esistenza. E le nostre esistenze sono tutte esistenze eroiche, tutte. Diciamo: come, la mia vita è così banale, in fondo cosa ho fatto? Ho studiato, mi sono messa a insegnare, poi dopo ho avuto dei figli, i figli sono cresciuti, se ne sono andati, mio marito, com'è andata? Ma come tutti i matrimoni, un po' bene, un po' male, è una vita banale, cosa racconto? No, tutte le vostre vite sono eroiche, soprattutto nel momento in cui, intorno a quei fatidici 50 anni, incrociate con quella cosa irrisolta, irrisolvibile, che si chiama mancanza di un'altra persona, che si chiama morte, no? Che sia della madre, che qua c'è, che sia di una persona amata, e qua c'è, che sia di un figlio che si porta dentro, e qua c'è. Sottolineo con una penna rossa forte, con un pennarello, una frase di uno scrittore, Tommaso di Lampedusa, che conoscete benissimo per Il Gattopardo, ma che in uno dei racconti scrive che ci vorrebbe una legge dello Stato per obbligare tutti a scrivere la loro vita, perché sennò va persa. Vanno perse le vite, perché solo il racconto le salva. Dice: sì, però c'è il ricordo è a termine, scade come lo yogurt, no? Invece la scrittura della propria esistenza rimane. E lui dice: ci vorrebbe una legge dello Stato che obblighi tutti
una specie di banca delle vite delle persone, no? Perché sono materiali preziosissimi che possono essere di utilità per la sociologia, per la politica, ammesso che se ne voglia interessare, per gli altri. Non dirò la parola alle nuove generazioni perché la detesto proprio, mi multerei da sola perché l'ho detta seppure irridendola. Per gli altri, per quelli che vengono dopo di noi, per quelli che stanno intorno a noi, per i nostri vicini di casa e per i nostri lontani di casa, no? E quindi questo è un libro che alla fine, in cui tutto o quasi tutto crolla, ma resta questa fede profonda nella scrittura, nel libro e dunque nelle biblioteche e anche nelle donne, perché stranamente la donna è una protagonista e intorno a lei ruotano altre persone, molti uomini e molte altre donne. Avevamo chiacchierato sull'idea di quanto di biografico ci sia in questo romanzo. Io avevo detto che non è una domanda che io faccio perché è una domanda un po' assurda da fare a uno scrittore, però in realtà quanto di autobiografico c'è in questo libro? Come provocazione. Sì. Allora, perché lei sa che lei l'ha fatto perché mi provoca e io mi faccio provocare, nel senso che a uno scrittore mai verrebbe fatta questa domanda. Scusa caro, quanto c'è di autobiografico in questo? Perché si presuppone che uno scrittore abbia la capacità di progettare una storia, di inventarla, no? È anche vero, perché nella tradizione almeno novecentesca, ottocentesca non ne parliamo, le donne non scrivevano, ma nel Novecento chi scrive i grandi romanzi, il romanzo classico, no? Alla Dostoevskij, appunto Dostoevskij e Tolstoi e Manzoni, e alle donne si pensa che le donne non possono semplicemente fare autobiografismo. In realtà non è così, questo non è un romanzo autobiografico. Io ci sono dentro fino al collo, perché sono parole mie, luoghi miei, ossessioni mie, racconti che ho sentito, che ho fatto mie, storie di altre donne, di altri uomini che ho sentito e che ho covato dentro di me e che ho fatto mie, ma non è la mia storia. Io non ho mai fatto la sarta, io non sono figlia di una sarta, mia mamma era un'insegnante, mio padre non era un sarto, faceva il giornalista, io non ho mai abortito, io sono sposata e ho 2 figli, lei non... però è chiaro che mi assomiglia. Ma tutti scrivono di cose che somiglianti a se stessi, è impossibile, però alle donne non si chiede. E un'altra cosa voglio dirvi, che persino la cosa più autobiografica che c'è non lo è per niente. Avete sentito prima la storia di Pepi, l'americano, no? E ho sentito dire sì, è la storia biografica di mio nonno, perché l'autrice è bravissima, racconta di suo nonno. Ma abbiamo poi scoperto, io non ho letto il libro, ma ha raccontato l'autrice che il racconto nasce dal bambino, da Pepi, il nonno dell'autrice, che era dentro la pancia di sua madre. Quindi è chiaro che c'è una parte storica in questo, ma è tutto inventato, cioè, e non è solo un pretesto narrativo. Che ne sa lei che cosa ammesso che questo bambino potesse pensare, che cosa pensasse? È tutta invenzione. Esattamente le cose autobiografiche sono quelle, secondo me, le più inventate di tutti. Pur essendo che ci sono dentro fino al collo. Voi di Flaubert conoscete la famosa espressione, prego? C'est moi, e invece lui disse un'altra cosa ancora più esplicita, ancora più interessante, quindi non fare mai più questa domanda. Dice: oggi ho scritto, dice Flaubert a un certo punto, in una lettera, ho scritto di un uomo e di una donna che andavano a cavallo. Punto, pausa. Io sono l'uomo, sono la donna e sono il cavallo. Infatti io non l'avrei mai fatta, questa è stata l'unica cosa concordata per spiegare. Oltretutto, se c'è una cosa che dà libertà totale, è esattamente quella di scrivere, no? Specialmente se uno non ha un committente che gli dice: guarda, tu devi fare per forza la storia a lieto fine, perché così vendiamo quel numero di copie tali per cui tu ti compri l'appartamentino assoverato che desideravi tanto, no? Non siamo a questi livelli.
siamo a livelli professionali sicuramente, ma più amatoriali, più terapeutici, più la scrittura perché non sai fare altro, cioè, quindi uno si mette a scrivere, quindi posso scrivere quello che diavolo voglio e non la vita non mi consente di inventarmi la vita, non è vero che la vita ve le inventate, ci sono tante di quelle coincidenze combinate, no? Che vi stanno addosso, dice, io oggi ho deciso che, ma che avete deciso? Non avete deciso niente, e invece qua potete decidere. Fare morire le persone, farle nascere, farle innamorare, quindi nella mia autobiografia non posso decidere niente, è una specie di gabbia. Mi ricollego subito a questo verbo che hai usato, innamorare, perché abbiamo detto è anche una serata d'estate e anche se questo libro affronta un caleidoscopio di temi davvero universali, ha accennato Anna Rosa allo stupro, ma c'è la morte, c'è l'abbandono, no, hai accennato all'aborto, c'è anche lo stupro. In realtà con l'evità, quale la serata richiede, si può definire un romanzo d'amore? Si parla di tanti amori, di innamoramenti, le storie che ha Amélie, ma che anche hanno le sue amiche, che ha la sorella, che ha la mamma. Mi sembra che sia una lettura c'è anche molto pessimista sui rapporti uomo-donna e anche qualcosa sugli uomini in generale. Sì. E poi soprattutto, guarda, sul matrimonio, cioè mi sono un attimo spaventata. Dunque, sì, è anche una storia d'amore, perché è una storia e l'amore c'è sempre dentro le nostre storie, no? Dice, no, non mi sono mai innamorata, ma non è vero. Dice, io all'amore non credo, magari è anche vero, ma perché ci sei passata, ti sei ustionata e hai deciso che è meglio non crederci, ma Amélie si innamora fondamentalmente di 3 uomini, che sono un po' 3 simboli, 3 archetipi. Il primo amore è il primo amore di tutte voi, di tutte noi, cioè l'amore adolescenziale del liceo, ed è l'amore che tutte noi abbiamo provato, sì, certamente nei confronti del compagno di scuola, dell'amichetto con cui andavamo a ballare, del ragazzo con cui viaggiavamo in pullman, eccetera, perché aveva gli occhi verdi, perché era bello, perché non so perché, ma soprattutto quello è l'amore delle prime nostre curiosità, ma come sono? Io ho letto sui libri che cosa vuol dire baciare un ragazzo, ma io non lo so, me l'ha raccontato la mia amica cosa vuol dire andare con un ragazzo, ma io non so. Quindi quello è l'amore della scoperta di sé fondamentalmente, no? Cioè, si è ancora talmente innamorati di sé a quell'età, anche se l'amore adolescenziale nei propri confronti è sempre molto complicato, che ci si innamora di un altro per mettersi alla prova. Lei fa questo, peccato che ci scappa un bambino, poi lei abortisce naturalmente, ma cancella dalla sua esistenza questo ragazzo, come è successo a tante di noi, no? Sembrava che ci morissimo, invece. Poi c'è l'amore, ecco, del secondo uomo, che poi è un marocchino che va a lavorare nel suo laboratorio di sartoria. Lei forse si innamora davvero, peccato che non si innamora lui di lei, perché cerca una mamma. Quindi il primo amore era l'amore fraterno, fratello e sorella, infatti viene evocato Bassani e Finzi Contini, perché anche Micol, no? Dice a un certo punto, come posso innamorarmi di te? Noi siamo fratello e sorella, anche loro sono cresciuti insieme nel primo amore. E qui invece è lui che cerca una madre, cerca una casa, viene dal Marocco, cerca un appoggio, cerca una consistenza, e poi fugge, se ne va a Parigi. Poi c'è il terzo amore, quello che forse funziona più di tutti, perché è un amore fatto di parole, fatto di telefonate, fatto di scrittura, fatto di messaggi, uno di quelli che chiamate un amore a distanza, e regge per moltissimi anni, perché è un amore che non viene vissuto. E forse questo è quello che vorrei un attimo dire una cosa, e questo è forse quello più forte, più potente, esattamente perché lei non l'ha vissuto, no? Allora voi pensate, caspita, ci ha messo dentro internet, ma niente affatto. Gli amori a distanza sono una cosa vecchia quanto il mondo, vecchia quanto il mondo. Sono sempre esistiti, anzi esistevano di più quando le comunicazioni, i treni, le cose non c'erano. Se ne fanno un po' di esempi qua, no?
si fa l'esempio di Tchaikovsky, di cui si innamora e che si innamora di una donna che capisce che questo era un genio della musica, addirittura gli paga tutto quello che può pagargli perché lui possa semplicemente dedicarsi alla musica. Si amano, si scrivono cose meravigliose, non si sono mai visti. Lei gli prestava la sua villa perché lui andasse a passare le vacanze in questa villa e lei non c'era. E io mi dico, caspita, questi manco le fotografie avevano, eppure si amavano, non c'è dubbio. E ce ne sono tanti di questi, sono nel libro, sono gli amori irrisolti che probabilmente... A proposito di amori, che sono sempre legati alla morte, il suo terzo amore, quello irrisolto, muore, lei ne soffre... No, non sappiamo se muore, non lo sappiamo, ma certamente finisce in un ospedale e lei ne soffre. Ma poi questo libro è il libro della morte dei sentimenti, perché c'è un altro problema, e questo tu hai detto... Tu non credi al matrimonio, io credo a tutto, non credo all'eternità delle cose, quindi non credo all'eternità dell'amore, non credo all'eternità del Adesso ti matrimonio. cito una frase però tremenda, una frase tremenda di Amélie, non credo tua, a di tutto, Amélie. credo al matrimonio, credo alla coppia, credo a tutto, ma all'eternità di tutte queste cose no. Però volevo dire questo, che c'è nel libro molto forte il tema della morte delle persone, della malattia delle persone. Ci sono pagine ambientate in un reparto di cerebro di persone in coma, di persone con gravi disturbi dovuti a ictus, dovuti a incidenti eccetera, ma in questo libro c'è anche molto il tema della morte dei sentimenti, della morte dei sentimenti. Anche qua sono cose che voi tutte, noi tutte abbiamo profondamente vissuto, perché se c'è una cosa che è totalmente asimmetrica è proprio il sentimento dell'amore. Si parte magari insieme, ci si ama alla stessa maniera, no? E poi è proprio scritto lì, uno si ammala, uno dei due sentimenti si ammala e non c'è niente da fare. Uno si taglierebbe un braccio per non stare con una donna che non vuole o per non stare con un uomo che non vuole, è così. E la realtà è triste, se ci sono dei figli non è triste di più, i sentimenti muoiono, si ammalano e dice sì, ma tu ci devi credere. Qualcuno dice ma stare insieme ad un uomo per tutta la vita è un lavoro, bisogna... Ma probabilmente è anche vero questo, no? Però se è un lavoro, un sentimento, caspita, poi un sentimento d'amore, che diamine. Questo tema è molto raccontato perché so che è così, perché lo sento dalle mie amiche, lo sento da tante storie, l'ho letto nei libri, l'ho visto nella vita. I sentimenti muoiono, i sentimenti sono asimmetrici ed è terribile questo qua, perché si parte insieme e non si arriva insieme e quindi così. Sono comunque delle suggestioni che risuonano senz'altro in ognuna di noi, ma magari è un po' dura vederle scritte, e in particolare adesso ho mille citazioni, ma questa la cito a memoria perché non la trovo. A un certo punto si dice addirittura che la persona che si ha accanto magari per tanti anni o per una vita non è mai quella che davvero si ama, e che chi davvero si ama aiuta a sopportare chi si ha accanto. Vabbè, questo è di un cinismo tremendo. Io non parlo di corna, attenzione, non sono così volgare, no, volgare, poi non penso che sia un argomento volgare, ma non è questo, non parlo del tradimento che magari avete subito o che avete anche perpetrato, cioè succedono questa è la vita, non è che sto inventando niente, ma parlo invece della capacità che soprattutto noi donne abbiamo di coltivare un sogno, di coltivare un progetto, di trovare una via di fuga che è quella che ci consente spesso di vivere, che ci consente di superare la fatica della giornata, la fatica della ripetitività delle stesse cose, degli stessi problemi. C'è la bolletta da pagare, adesso che faccio? E che faccio? Me lo mando in vacanza mio figlio, oppure gli dico che non ci sono i soldi? La vita è questa, Allora spesso noi donne siamo molto brave a invitare alla nostra tavola, no? Una persona che non c'è, una persona che abbiamo, o che magari non vediamo anche da anni, oppure semplicemente una persona di cui abbiamo colto lo sguardo in ufficio, di un collega nella sala dei professori, di
di uno che ci vende la frutta e che ci ha guardato non considerandoci una faccia di pietra ma una faccia di carne, ci ha proprio guardato. E allora spesso succedono queste cose, ma non c'è da fare i moralisti né da dire mamma mia quella lì, ma che dice? È una cosa brutta, non è una cosa brutta, è una cosa bella perché è la vita, no? Però Anna Rosa poi nel libro mi sembra che siano sempre, quasi sempre, tu descrivi degli abbandoni che sono abbandoni maschili. Sì, Cioè sono le donne ad essere poi abbandonate. Ma sapete che questo io non lo volevo, ma qualcuno mi ha detto ma caspita gli uomini come ne vengono male in questo libro, ma io non volevo, non ci pensavo, perché anzi, cioè la Meli è stra-innamorata di questo signore, del terzo voto del terzo, ma anche del secondo, quindi gli uomini sconvolgono esistenze, scavalcano montagne. Però poi se ne vanno con una più giovane o... Sì, e poi però succede qualche cosa. O muoiono. Sì, oppure sì, appunto, sì. Ma io non, giuro che, che questa non era pensata, però poi è così, poi un libro ti viene come ti viene, come un figlio, no? Non voglio fare la retorica del libro che è come un figlio, ma è così. Poi dite, ma io ho sposato mio marito, ma da dove gli vengono quegli occhi neri, se lui ha gli occhi azzurri e io gli occhi azzurri? Gli vengono dalla nonna che tu del marito, dalla suocera che tu detestavi, è così un libro, ti vengono fuori cose che tu non avevi immaginato. Questo è bellissimo, questo è davvero bellissimo. È così, è tutto il pacchetto completo che uno, quando sposi uno, l'ha già sposato perché hai 4 figli, è il pacchetto completo, capito? Che sposa la famiglia, Pepi l'americano, il nonno della Rossella di cui parlano, il pacchetto completo. Vogliamo leggere qualche passo o velocemente? Come vuoi. No, abbiamo detto che è un libro caleidoscopio con le 30 variazioni Goldberg, quindi è inutile leggere una Però singola. spieghiamole cosa sono le 30 variazioni. Non è un Allora, parliamo della struttura del libro. Non è un libro diviso in capitoli, è un libro che ha una colonna sonora e dunque una struttura incorporata, perché è un libro diviso in variazioni, esattamente come le variazioni musicali, e queste variazioni, non capitoli ma variazioni, sono 30, come le variazioni al clavicembalo di Bach e le variazioni Goldberg, sono tutte variazioni sui temi che abbiamo appena detto, no? Che sono fondamentalmente l'amore, la malattia, la morte, cioè temi allegrissimi. Allora voi quando accendete il vostro coso potete benissimo non cominciare dalla prima variazione, ma la settima se vi piace di più, o l'ottava, eccetera. Il tema fondamentale resta. Questo libro è fatto così, cioè se voi non volete seguire l'ordine cronologico, pagina per capitolo, ma leggerlo sfasando, alternando in maniera diversa le variazioni, la trama si acchiappa uguale, perché appunto sono variazioni sullo stesso tema, siccome è un continuo andare e tornare, passato presente, tra l'altro si raccontano 2 generazioni, quella di Amélie e quella dei suoi genitori, che è quella del dopoguerra. Il tema si acchiappa uguale, il racconto fila uguale, ho provato proprio fisicamente, si capisce uguale, ma un po' come la nostra vita, no? Se dovete raccontare la vita a qualcuno, non è necessario, io sono nata nel 1954, potete anche partire dalla vostra adolescenza e poi tornare indietro e spiegare. Così si capisce meglio perché eravate un adolescente difficile, oppure viceversa, partire da come siete adesso. Quando raccontate ad un'amica così fate, non è che fate la storia della vita, non è un verbale, no? Racconto, ecco. Sì, quindi ogni parte è intercambiabile. Sì, volendo sì. Sì, mi ha colpito tutto di questo libro, ma per quanto riguarda il primo amore e le atmosfere meravigliosamente anni 70, 80, 90 che tutte noi abbiamo vissuto, magari anche con l'amore delle lettere, perché i 2 studenti poi avrebbero studiato lettere alla Sapienza e si erano diplomati, lei parlando dell'infinito di Leopardi, lui insomma era appassionato di storia, quindi volevo leggere per capire le atmosfere. Uscimmo dal liceo tutti e 2 insieme, abbracciati e felici come non eravamo mai stati. Salimmo sulla 500, lui ingranò la prima in velocità verso il lungomare, io tirai giù il finestrino ed entrò dentro la macchina l'azzurro del vento profumato di oleandri e di acqua di mare.
Siamo liberi, Sergio, l'estate è tutta nostra. Lui si mise a cantare cucurucuru paloma, ai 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 cantava, io dietro, e tutti e due sgangheravamo la musica e le parole come due ubriachi. Le serenate all'istituto magistrale nell'ora di ginnastica e di religione, finché sgarrupando con la macchina giù per la discesa del liceo, avevo già la luna e Urano nel leone, ci accorgemmo che la gente si sbracciava al nostro passaggio. Avevamo dimenticato sul tettuccio della macchina libri, quaderni e appunti, e il vento, vrum, tutti insieme si riportò via, insieme agli anni della scuola, alla mia vita vissuta in quella città di mare. Un'eternità mi sembrava allora, e che fu un soffio, intenso e inconsapevole, invece, e forse sereno, a paragonarlo con quello che venne dopo. Eravamo felici, felici insieme, e ridevamo senza riuscire a fermarci, mentre libri e quaderni volavano per strada. Cioè, in questa scena per me c'è davvero un mondo, e quindi, dato che poi si dice che quando si legge un libro una persona sconosciuta dirà ma questa è la mia vita, il mio libro, e l'interlocutore dice ma allora se è così sei una vera scrittrice, quindi non è una captatio benevolenza, ma dato che mi ha colpito ogni parola come se fosse la mia biografia, sei una vera scrittrice. Per chi scrive la prova del 9, se solamente una persona dice ma com'è possibile, ma quella l'ho vissuta, è la mia storia, quello che stai dicendo tu, non ci siamo preparate per dirlo. Non ci siamo preparati. È esattamente la prova del 9, per cui altro che autobiografismo, uno capisce che aveva senso scrivere, ma non per spiegarti com'era la vita, perché io non lo so manco io com'è la vita. Ma perché tu capisci che la tua storia ha una dimensione più universale, più simbolica, che quello che hai vissuto non era una banalità, perché questo è un raccontino banalissimo su due ragazzi che escono abbracciati, vanno sulla 500 come ai nostri tempi, si dimenticano i libri sul tettuccio, ma è piena di simboli, no? La libertà, il buttarsi dietro il passato, Un battiato. Allora tu capisci che anche la tua piccola storia, perché se non l'hai vissuta così l'hai vissuta analoga, non era una banalità, no? Era invece, avrebbe detto Biagi, una virgola nella storia del mondo. Allora tu sei anche più importante. E la letteratura fa questo, illumina zone di penombra. La nostra vita, abbiamo l'impressione che sia tutta una penombra, non lo è per niente. È nella penombra che si capiscono le cose, non nel sole acceso o nella notte buia, nella penombra. Volevo anche dire che questo libro, che tratta, io lo so, argomenti tremendi, a un certo punto la nostra Amélie si becca una depressione terribile ed è sua madre che la salva, con una scena che secondo me è tra le più belle del libro, quella in cui la mamma prende sta figlia che non mangia più, non si lava più, è buttata su un letto, la prende, la abbraccia come se fosse, non so, con una pietà tra mamma e figlia, la lava, la veste, la trucca, la rimette in piedi e in qualche maniera l'aiuta. Poi sarà il lavoro però ad aiutare questa ragazza a uscire totalmente dalla depressione, mettersi nella bottega di suo padre che era sarto e fare i lavori umili, questo la salverà davvero. Quindi sono temi pesanti, sono temi difficili, sono temi però la scrittura, e qua vorrei che tu me lo confermassi, è assolutamente semplice, è assolutamente lineare, è assolutamente cristallina. Per me questo è un punto fondamentale che è stato nella mia professione di giornalista e che adesso che scrivo qualche libro, perché chi scrive complicato vi imbroglia e comunque lei sta scrivendo su un quadernino con la copertina nera, quindi non è che si mette a fare filosofia, no? Scrive cose come le vengono, non è una scrittrice, è una che ci prova, è una che usa la scrittura appunto come terapia, come via di fuga, come risoluzione dei suoi problemi. Quindi addirittura non troverete nei periodi molte, troppe o forse nessuna subordinata, è una specie di fluire del discorso semplice, in prima persona naturalmente, poi anche senza perché, nonostante, affinché, non ci sono queste cose, è tutto un parlare piano, è un parlare piano di cose complicate, questa è un po' la sfida, ecco. Ci sono due righe proprio perfette, poi non leggo più, giuro, su quello che ha detto, il dialogo con la mamma quando Amélie era depressa, un'estate che voleva passare solo a letto. Sì, un figlio da accudire ti ci vorrebbe, da nutrire, da lavare, da accompagnare, altro che malinconia. Voi ragazze di oggi siete esposte ai 4 venti e sole come siete e senza responsabilità perdete la testa.
eccola qua l'autonomia che avete voluto, l'autonomia di essere depresse. Ecco, volevo dirtelo e te l'ho detto, vuoi dirmi che sono una fallita oltre che un irresponsabile? Voglio dirti quello che ti ho detto, dice la madre, e te ne dico un'altra, alzati da quel letto e vai a dare una mano a tuo padre, che è stanco e non ce la fa più. Voleva pugnalarmi e c'era riuscita, voleva colpirmi per scuotermi e aveva trovato senza esitazione il bersaglio, come solo le madri sanno fare con le loro figlie e le figlie con le loro madri. Quindi questa autonomia di essere depresse fa un po' pensare. Beh, io penso che tutte noi abbiamo pensato, lei lo dice proprio a un certo punto, se fosse stato vivo mio padre mi avrebbe impedito, perché era un padre padrone, di fare alcune scelte. Questo l'ho pensato anch'io, Io ho perso mio padre che avevo 16 anni, poi ho fatto un sacco di errori come tutte voi della mia vita, scelte sbagliate eccetera, e ho pensato 1000 volte, se lui fosse stato vivo me l'avrebbe impedito di fare questa scelta. Io l'avrei odiato sul momento, no? Però forse mi avrebbe salvata, io l'ho pensato. Quindi come dire, lo spazio di autonomia che mi sono conquistata, che ci siamo conquistate, beh, delle volte è duro poi da gestire. Ha un prezzo. Beh, è duro da gestire, no? È duro da gestire. Ancora non abbiamo rivelato il titolo, sì, però. Allora, infatti, allora, sul titolo lavoriamo così. Abbiamo detto che evidentemente forse l'idea poi che viene fuori, perché sembra che non ci sia salvezza, invece alla fine è la scrittura stessa che salva, giusto? E questa scrittura è un po' metafora della sartoria che ripara, che rattoppa, che sposta e viceversa. E quindi chi sono questi sarti volanti? Amélie poi anche lei stessa è una sarta volante, ma forse tutti noi. Sì, beh, i sarti volanti siamo un poco tutti noi. Vi dico anche come è venuto il titolo, se mi consentite 10 secondi in più. Cioè, ci sono i sarti Armani, Versace, il più grande di tutti forse, no? Cardin, tutti questi grandi sarti che sono capaci di inventare, no? Che hanno una grande capacità di rinnovare, di creare, ecco, di creare. Beh, però sono pochi. La maggior parte di tutti gli altri sono persone che cercano di aggiustare le cose. Seguitemi nella metafora, ovviamente, no? Di accorciare orli, di mettere bottoni se mancano, di rattoppare se c'è una buca, di stringere, di allargare. Noi siamo sarti volanti, noi siamo quelli che ci sediamo su un gradino con l'ago, il filo, un paio di forbici, cerchiamo di aggiustare la nostra vita se ci va bene, e quella degli altri, dei nostri figli, delle persone che ci stanno intorno. Siamo tutti sarti volanti, siamo tutti artigiani della nostra vita, nessuno ci ha spiegato come si fa, non sappiamo inventare niente. E il titolo mi è venuto, intanto volevo dire, ci sono 3 luoghi in questo libro, che sono lo stretto di Messina. Io sono nata a Reggio, questo non c'è detto. esattamente Reggio, ma c'è lo stretto che è il mio paesaggio dell'anima, c'è Roma, dove Amélie va a studiare, dove torna per aprire un laboratorio di sartoria. Suo padre era sarto, lei fa invece la sarta che ripara. E poi c'è Parigi, che è un po' il luogo del sogno, il luogo che accoglie, il luogo del sogno, come lo è stato in fondo per la nostra generazione. E allora io avevo già scritto un po' di pagine di questo libro, avevo già in mente che cosa volevo dire, volevo appunto raccontare la storia di una ragazza, di una donna irrisolta che cerca di raccogliere le fila della sua vita. E aspettando un autobus, il famoso 105 che porta da Tor Pignataro alla stazione Termini, lo conosci? Sì. Che è un autobus che non passa mai, che porta da un quartiere multietnico, popolare ma molto bello, che è Tor Pignataro sulla Casilina, alla stazione Termini. Pioveva un po', era autunno, aspettavo l'autobus, questo autobus non passa mai. E quindi ci sono tante persone che aspettano l'autobus, e quindi, come in tutti i luoghi di attesa, quelli che adesso si chiamano i non luoghi, c'è la possibilità di parlarsi, no, tra le persone, se uno è capace di allontanarsi dal telefonino e di guardarle in faccia le persone.
E insomma, dette le solite cose, ma a che ora passa, è inutile chiederlo, non passa mai, ma guardi sul telefonino, è inutile guardare, non risponde a nessun algoritmo. Mi trovo accanto una signora anziana, che poteva essere mia madre, e nel tempo dell'attesa, che non era brevissimo, perché insomma si aspetta tanto quell'autobus, lei mi racconta la sua storia e mi dice: sa signora, io ero una sarta rifinita. Io ho campato la mia famiglia, i miei figli sono andati a studiare lavorando in casa per le boutique, anzi lei non le chiama manco le boutique, le chiama negozi di abbigliamento, che mi portavano montagne di abiti da riparare, orli da fare, qualcosa da restringere. Dice: io ero molto brava, sa. Dice: il mio lavoro però è finito da che sono arrivati questi dall'estero, gli africani, gli indiani. Vada a Piazza Vittorio, lei li vedrà ancora seduti sui gradini, che hanno le forbici, l'ago e il filo, e per 4 soldi fanno orli. Ma sapesse come velocemente, vero? Sapesse come li fanno male? Dico: allo specchio come fanno per lo specchio? Ma vanno da quelli che hanno i negozi, gli offrono un caffè, fanno misurare allo specchio, ma poi i clienti non sono manco più tanto esigenti, se ne fregano. Lei deve pensare, signora, che per fare bene un orlo si devono prendere almeno 3-4 misure, perché noi, non ha detto asimmetrici, che è l'aggettivo che io ho usato prima, siamo tutti storti. Davanti siamo più lunghi, di fianco siamo più corti, dietro, quindi si devono fare almeno 3 misure diverse, e questi ci hanno rubato il lavoro. Io ho detto: caspita, era quello che volevo dire, era quello che volevo scrivere esattamente di come tutti, le vecchie generazioni e le nuove, quelle erano più rifinite, questi sono più così, più emergenti, hanno più fretta, abbiamo tutti più fretta, ma questo facciamo dalla mattina alla sera. Siamo là seduti sul gradino, anche io sono qua seduta su una sedia, che potrebbe essere un gradino, e vi sto rattoppando quello che è sto libro, e stiamo ricucendo insieme le nostre esistenze. Io non l'avevo mai vista, ma lei mi ha salutato dicendo: ehi, senti, ma guarda che tu hai scritto di me, anch'io tra 2 anni ho 50 anni. Abbiamo aggiustato le nostre esistenze, le abbiamo cucite ben bene, cerca di non strapparle adesso, e che restiamo in contatto io e te. Siamo tutti sarti volanti, capite? Sì, mi sembra proprio una ricostruzione finale incredibilmente ottimista, al di là invece di quello che poteva emergere. Quello sì. E anche rispetto al mio essere invece molto più passatista rispetto a te, nostalgica, perché io le ho detto che ci sono questi bellissimi riferimenti culturali, vabbè, c'è dappertutto Kafka, ci sono anche delle piccole ossessioni, anche lo stesso Bassani con i Finzi Contini, c'è Kafka, ma prima di Kafka c'è Ovidio, Catullo, Lucrezio, poi ci sono c'è l'Amelia Rosselli, ma poi ci sono gli americani, Carver, Roth, e le ho detto che questo terreno che io sento comune, che sento naturale, temo non possano essere gli stessi amici, perché sono i suoi amici di mia figlia. Di questa orribile parola nuove generazioni, che a lei non piace perché sento troppa distanza, il crollo di un mondo eccetera. Invece Anna Rosa ci invita a tutt'altra apertura mentale anche rispetto alla mia, e quindi al fatto che tutto si può intercambiare, ricucire, ognuno di noi, anche invito alla i 14 anni che mi sembra non riescano ad avere ad andare oltre insomma questa difficoltà anche di linguaggio, visto che usano altri linguaggi rispetto ai nostri. Sono anche loro sarti volanti della loro vita. Sono profondamente convinta che dopo di noi non c'è il diluvio. Dopo di noi non c'è il diluvio. No, che le generazioni vanno, le generazioni vengono, come dice la Bibbia, no? E che non c'è niente di nuovo sotto il sole. Ok. Noi siamo stati di sfondamento, la nostra generazione, vi vedo, siete più o meno intorno al 68, agli anni 70, siamo stati di profondo sfondamento, ma adesso pensiamo che noi avevamo la verità, e che la nostra verità sia assolutamente indiscutibile, che questi ragazzi non capiscono niente e che non sanno costruire, a parte che sono i nostri figli, sono quelli che noi abbiamo, la gran parte di noi fa l'insegnante, quindi sono quelli che noi abbiamo avuto nelle nostre... E che disastro avremmo combinato
per cui quelli che vengono dopo di noi sono tutti ignoranti, non sanno leggere, non sanno più scrivere, Non sanno parlare. sanno fare altre cose, e i Beatles non sono, sono grandissimi, ma non sono il vertice sommo della musica pop del Novecento. I Beatles, i nostri genitori, li consideravano delle specie di marziani, no? Così come noi consideriamo marziani I nostri figli, io tranquillamente posso affermare. Perché chiamano i tuoi figli, Ah, sì. li considerate marziani, ma come, con la bella musica che c'è, ma quella è la tua musica, noi poi ci penseremo a recuperarla, a recuperare il meglio, ma il mondo va avanti e non c'è da condannare niente. Ma stai troppo sul telefonino, perché voi quanto ci state sul telefonino? La prima cosa che fate quando vi svegliate, C'è mia figlia che ti sta ascoltando. ma la prima cosa che fate quando vi svegliate che cos'è? Dite il rosario? Fate il segno della croce? Secondo me aprite il telefonino come facciamo e ci si apre un mondo, e viva Dio che c'è. Ma ci sono tanti rischi, ma certo, gli stessi rischi che i nostri genitori vedevano nella televisione, o no? E dice, ma poi quelli chattano. Ma il telefono era considerato una specie di mostro, perché vi potevano telefonare chissà chi, le telefonate anonime, insomma il mondo è sempre lo stesso. E quelli che vengono dopo, io non dico che siano migliori di noi, ma certamente non sono peggiori, e che noi purtroppo, questa nostra generazione, non vuole mollare niente, è arroccata in politica, nelle banche, nella finanza, è arroccata sulle posizioni che ha conquistato e guarda con disgusto a quelli che vengono dopo, e questo è tremendo. Vi dico solamente questa: ieri sono stata a Soveria Mannelli al Festival del Lamento. Mi hanno invitata perché ho una rubrica sul quotidiano in cui rispondo alle lettere dei lettori, e quindi ero depositaria, secondo loro, dei lamenti fatti dai calabresi, che in parte è anche vero, no? Fatta da un gruppo di giovani. Guardate, uno spaccato dei giovani, dei ragazzi, non voglio usare manco la parola giovane, guarda un po', è come le nuove generazioni, dei ragazzi calabresi. Molti avevano pensato di tornare, chi era stato in Inghilterra, si era formato in Inghilterra, chi era stato ricercatore a Parigi, chi non so, cioè un mondo di quelli che sono tornati, che sono rientrati, che hanno deciso di non tornare più, cioè un mondo di una vivezza, di una ricchezza, di una ironia, perché erano dei ragazzi che hanno inventato questo Festival del Lamento. Hanno capito che quello che ci rovina è esattamente il lamentarci, che non è il dolore è sacrosanto, il dolore va rispettato, l'urlo di dolore o il mutismo di dolore va rispettato, ma la lamentazione, e ci lamentiamo se vanno a studiare fuori e non tornano, e ci lamentiamo se tornano e non hanno un posto, e ci lamentiamo perché non leggono, è tutto noi calabresi ci lamentiamo sempre. Allora vedere questi ragazzi ieri, state fino alle 5 di notte a ballare, meravigliosi, no? Io ero l'unica vecchia, ma perché mi considero una specie di banca depositaria delle lamentazioni, ma su certe cose non più avanti io di loro, naturalmente. Sì, ecco, mi rendo conto, quindi grazie Anna Rosa di questo scatto in avanti, assolutamente, rispetto a me sicuramente. Quindi mi porterò nel cuore questo ottimismo, questa visione. Un attimo, intanto ringraziare per questa bella presentazione, anche, come posso dire, vivace, scoppiettante, tra la giornalista che dialogava e la scrittrice che rispondeva, anche con dei toni un po', come dire, dissacranti tra virgolette, insomma, che presentano in maniera insolita poi i temi che sono temi profondi e che attraversano e intersecano la vita di tutte noi, no? Allora, intanto io anche a te volevo offrire questo omaggio da parte della gioielleria Leo Urzino, che ci ha voluto sponsorizzare con questo simbolo del comune di Soverato, che ci fa molto piacere poterti offrire. Dunque, aprire con difficoltà, ce la faremo. Sicuramente. Sì. È il simbolo. È il simbolo. Sì. Molto bello, grazie. Non denota le cose belle. Ok, ricordo di questa serata. Allora, abbiamo una scrittrice che ci manca questa sera perché non è potuta venire a causa di un problema, diciamo, familiare, per cui ci siamo soltanto noi.
Chi conduce un po' e coordina questa tavola rotonda è la professoressa Nicoletta Di Ciolla, che noi abbiamo avuto già il piacere di ospitare nel mese di maggio. Abbiamo fatto un lavoro con le scuole, sempre comunque su questa tematica della scrittura femminile. Allora, vi dico proprio due note biografiche su di lei. Nicoletta Di Ciolla si è laureata all'Università di Roma alla Sapienza in letteratura inglese e americana e si è specializzata all'Università di Manchester in letterature comparate, con una tesi sui racconti brevi di Elsa Morante e Catherine Mansfield. Ha insegnato per 35 anni nel Regno Unito all'Università di Manchester e alla Manchester Metropolitan University, dove ha diretto la divisione di italianistica, germanista e lingue del mondo. Ha pubblicato una monografia sul giallo italiano e curato diversi volumi sul giallo, tutti pubblicati tra Gran Bretagna e Stati Uniti, autrice di saggi sul giallo e sulla letteratura italiana femminile, pubblicati su periodici accademici in Italia, Gran Bretagna, Stati Uniti e Australia. Ha lasciato la Gran Bretagna nel 21 e da allora lavora alla Sapienza di Roma, dove tiene un laboratorio di inglese specialistico con studenti di specialistica in giornalismo e media digitali, progettazione per la sostenibilità e l'inclusione di genere. Allora, innanzitutto grazie per l'invito rinnovato, grazie alla Presidente, grazie alle socie della Biblioteca delle Donne, tutte, una in particolare, tu sai chi sei. Sono molto contenta adesso di guidare, diciamo, questa tavola rotonda stasera su il tema di che cosa scrivono le donne. Allora, quest'idea di cosa scrivono le donne c'era venuta in preparazione per maggio di quest'anno, quando abbiamo fatto invece un intervento, una serie di seminari dedicati al giallo scritto da donne ma con protagoniste custodi dell'ordine, forze dell'ordine femminili, cioè vicequestori o ispettrici donne, cosa abbastanza poco comune nel panorama letterario italiano. Prima di cominciare e interloquire con le nostre scrittrici, io vorrei fare una piccola premessa che è un pochino provocatoria, se vogliamo. Quando ci chiediamo di che cosa scrivono le donne, ossia quando ci chiediamo se esista una letteratura femminile, ossia una letteratura di autore donna specifica, separata dalla letteratura in genere, corriamo una serie di rischi. Cioè quella di creare di considerare la letteratura femminile, e io l'ho fatto per tutti i miei anni in Gran Bretagna, perché in Gran Bretagna gli studi di genere sono molto famosi e lo studio di genere non ha niente a che vedere col gender come si intende qui in Italia. Comunque, parlare di letteratura scritta dalle donne, ossia di letteratura femminile come un campo separato, di studio separato, è un'operazione a molte teste, è un'operazione necessaria quando ci serve a mettere in evidenza delle opere di autrici che altrimenti verrebbero ostracizzate e marginalizzate perché donne. Perché voi vi ricorderete quello che avete studiato a scuola, noi a scuola, nei programmi scolastici, le donne in letteratura non figuravano. Quindi se noi le presentiamo attraverso una letteratura che chiamiamo femminile, vuol dire portarle all'attenzione dei nostri ragazzi, portarle all'attenzione dei critici, portarle anche all'attenzione del mercato. È allo stesso tempo però un'operazione potenzialmente pericolosa, perché rischia di creare dei ghetti. Cioè, se io faccio un corso di letteratura femminile, vuol dire che parlo quasi di una categoria protetta, che devo proteggere, altrimenti non riuscirebbe a competere. E questa purtroppo è un'opinione che non è poco diffusa, è un'operazione utile se riesce a dare voce, a dare evidenza, per esempio, a delle pratiche oppressive che tuttora sussistono. Parliamo di femminicidi, parliamo di solitudine delle donne, parliamo di violenza di genere, di marginalizzazione professionale, per esempio. E quindi dare voce a temi che sono di pertinenza quasi esclusivamente femminile.
Quindi dobbiamo riflettere sulla letteratura scritta da donne, perché la letteratura scritta da donne assurga ad una propria dignità valoriale indipendentemente da. E mentre riflettevo su questo e pensavo alla discussione che avremmo avuto stasera, mi è capitato di leggere un articolo, ne ho anche discusso con la Presidente oggi pomeriggio, di uno scrittore siciliano, anche un giornalista, che si chiama Gianni Bonina, forse lo conoscete, che su Doppio Zero del 31 marzo del 2024, quindi non 30 anni fa ma pochi mesi fa, faceva delle osservazioni non particolarmente lusinghiere sulla letteratura scritta da donne. E lui dice che nota nel pubblico italiano un virare verso quello che lui chiama il romance, cioè un romanzo intimista, o intimo, sempre con sfumature rosa, che a giudicare dalle graduatorie delle vendite sembra essere il genere preferito dai lettori italiani, uso lettori con il maschile sovraesteso. Continua Bonina dicendo che questo genere, ossia questo romance, un misto di intimismo eccetera, è scritto predominantemente per donne e da donne. Ma è scritto per donne perché le donne sono le maggiori consumatrici di letteratura. Se noi andiamo a guardare le liste, le statistiche della Società Italiana degli Editori, vediamo che i libri vengono letti e acquistati principalmente da donne. Ci sono anche discorsi su chi legge i libri scritti da donne, con donne protagoniste. Dice poi che le donne scrivono principalmente di saghe familiari, lui dice di prolungata e amena lettura, che però nascondono dentro, ossia si spacciano per opere che parlano anche di problemi sociali, di problemi culturali, dove però principalmente l'accento sta sull'elemento amoroso. E per dimostrare che questo è vero, Bonina cita la Giannone, non so se avete letto la Portalettere, cita la Stefania Auci, forse avete letto la saga di Florio, Daniela Raimondi, e lui dice che alla fine quello che queste donne riescono a fare è un mélange di generi che però sono fondamentalmente intimistico, pochino storico, poco sociale. E poi ha l'ardire di dire che cosa opponiamo adesso e che cosa oppongono le donne scrittrici. Lui è siciliano e fa riferimento principalmente alla tradizione siciliana. Che cosa noi abbiamo adesso che possiamo mettere a confronto con Pirandello, con Verga, con Bufalino, con Sciascia, con D'Arrigo, con Consolo? E dice: abbiamo Simonetta Agnello Hornby, abbiamo Giuseppina Torregrossa, abbiamo Silvana Laspina, Silvana Grasso e poi quelle più giovani che lui chiama autrici da hit parade, per esempio Alessia Gazzola, Cristina Castarscalia. Quindi tutto il lavoro che faccio io viene un po' liquidato come robetta da questo critico, Stefania Auci, Melissa Panarello eccetera, e dice: nessuna di queste donne, siamo onesti, ha successo fuori dall'Italia. Devo dire che sono andata a controllare l'Agnello Hornby, che tra l'altro è un avvocato che lavora in Gran Bretagna, i suoi libri sono tradotti in inglese, la saga di Florio della Auci è stata tradotta in inglese, Terranova è tradotta in inglese. Ora, essere tradotto ed essere letto non sono necessariamente la stessa cosa, però gli anglosassoni sono molto pragmatici e traducono solamente quello che sanno che poi venderà. E non tocca soltanto le siciliane, va anche bontà sua al fuori dalla Sicilia e cita la Vallone, la Valerio, la Gamberale, la Michela Murgia, la Viola Ardone e poi queste con pseudonimi anglofoni come la Erin Doom, Felicia Kingsley e Hazel Riley, che sono italianissime, che comunque praticano, secondo lui, anzi in realtà in molti casi è vero, un intimismo sempre a sfondo rosa, mentre appunto i temi storici sociali sono sempre a fare da sottofondo, sono comunque pretestuosi.
Anche Grande Meraviglia, che forse avete letto, di Violardone, viene interpretata in questo modo, cioè non fa sconti e non fa sconti a nessuno. Lo stesso fa con Cuore Nero di Silvia Vallone e lo stesso fa con l'ultimo di Chiara Valerio, Chi dice e chi tace. Quindi dice addirittura, e cito, parlando della Cassarscalia, che è una delle autrici sulle quali ho scritto, dice, cito: infarciscono il giallo di tresche e amorazzi in salsa camilleriana. Allora, come commentiamo dei commenti così lapidari e così negativi? Io sono sicura che le nostre scrittrici ci sapranno aiutare, sono sicura che avendo letto i loro romanzi molte di queste tesi possiamo confutare e rigettare. C'è da dire, e qui vorrei citare per esempio un articolo scritto su Letterate Magazine del 2 aprile scorso dalla Giulia Caminito, che dice che se le donne parlano d'amore, e nei romanzi che abbiamo sentito stasera l'amore c'è, sono amori declinati in maniera diversa, sono amori di cui ammiriamo, esploriamo le sfumature. Abbiamo visto di cosa si parla, dell'amore materno, dei 3 amori semplificati dal romanzo Sarti volanti, di Medea, l'amore per Giasone che sfocia nell'infanticidio, nell'uccisione dei figli. Quello però che non possiamo tralasciare, se il romanzo vale, è un'analisi del valore qualitativo, delle scelte retoriche, delle innovazioni stilistiche. Anche Matilde Serao parla d'amore, anche Catherine Mansfield parla d'amore, pensiamo alle Bronte, pensiamo a Jane Austen, ma l'amore è innanzitutto il motore del mondo, muove il sole e le altre stelle, per cui voglio dire che si parli di amore. I romanzi d'amore noi l'hanno scritto. E a parte il fatto che i più grandi romanzi d'amore, il grande romanzo ottocentesco scritto da uomini, ma il fatto che ora si parli d'amore è come dire che ci sarebbero altri temi di cui trattare che invece vengono trascurati per parlare d'amore. Quindi io vorrei chiedere alle scrittrici, ma mi piacerebbe che fosse coinvolto anche il pubblico, la vostra esperienza di leggere romanzi scritti da donne e la vostra veemenza, se vogliamo, nel confutare certe tesi che sono molto liquidatorie, che sono molto superficiali, che sono francamente anche alimentate da un tipo di cultura dominante che rimane fondamentalmente misogino. E io non so dove cominciare, se qualcuna di voi vuole cominciare. Forse comincerei da te. Ma guarda, io devo dire che lo stesso titolo della tavola rotonda, no? Mi appassionano sempre le tavole rotonde perché le tavole mi piacciono, starci intorno pure. Però che vi devo dire? Lo sento talmente datato, talmente, posso dirlo, vecchio. No, è un tema che non appassiona più, che non ha più senso in un'Italia, in un mondo in cui a guardare gli ultimi premi Nobel quasi il 50% l'hanno vinto donne. Le più grosse, parliamo degli ultimi anni, i premi per quello che valgono nulla l'hanno vinti donne. Le titolari delle più grosse case editrici in Italia sono donne, ma di cosa stiamo parlando? Allora, 50 anni fa, quando voi avete cominciato e siete meritorie, siete un pilastro, eccetera, aveva senso fare la tavola rotonda perché le donne non scrivono, perché le donne non scrivono, perché non arrivano i libri delle donne, perché non scrivono. Tu sei calabrese, non lo so, Sono romana. Sei romana, ma insomma pensa che per tutto il Novecento c'è una scrittrice calabrese che è Marianna Procopio, che era però la mamma di Mariola Cava, quindi era una semi-analfabeta. Mariola Cava, che è stato uno scrittore importante di testa europea e straordinariamente moderno, vede questo diario della madre e dice: cavolo, qua c'è ciccia, lo sistema un po', glielo pubblica, è lui unico, ma le altre donne che dove diavolo erano? Dice: beh, non sapevano scrivere, sapete, erano occupate nei campi, eccetera. Ma io mi sono sempre domandata: va bene, quelle non sapevano scrivere, ma le pittrici dove diavolo erano? Le disegnatrici dove erano?
Non bisogna saper leggere e scrivere per prendere un pezzo di carbone e fare un volto, no? Per cui mi hanno chiesto, tra l'altro un ex ragazzo che adesso 50 anni anche lui, che è Piero Mascitti, che si è occupato di Mimmo Rotella, mi ha chiesto una volta: scrivi una breve cosa su le pittrici del Novecento calabrese. Le pittrici ma dove stanno? Ce n'è una sola, una, si chiama Maria Grandinetti di Soveria Mannelli, però questa qua era moglie di un diplomatico, era andata a Londra, insomma era una colta, eccetera. Per il resto, incredibilmente, ci sono nel Novecento molte donne calabresi ritratte da grandi pittori. Sapete della sindaca di un paesino della Presila che si chiama Pedacio, che fu ritratta da Pablo Picasso. Sapete questa storia? Lei era una giovane comunista bellissima, la chiamavano la Lida Valli della Presila. Andò alla festa della pace a Parigi, c'era pure Picasso, gli ha fatto un ritratto, il ritratto della giovane bella calabrese, la mamma del regista De Seta, la famosa principessa con la pistola che fu ritratta da Guttuso, e poche altre. Quindi non c'era una donna calabrese che, come Giotto, badando alle pecore, le capre, eccetera, ma perché? Che facevano? Forse ricamavano, certo erano opere d'arte, forse la domanda era, il domandone è quella: se non potevano scrivere perché non avevano la tecnica, ma perché non dipingevano? Come si esprimevano? Con i lavori donneschi, forse, ricamando, appunto, probabilmente, facendo le meravigliose coperte di ginestra. La ginestra veniva tessuta, come è notissimo, no? Quindi allora il tema aveva senso, ma oggi al signore che ha scritto questo elenco così bisognerebbe dire: caro, visto che fai questo mestiere, fai una distinzione tra buoni libri e cattivi libri, tra brave scrittrici e pessime scrittrici, tra bravi scrittori e pessimi scrittori. Al mio parere oggi, in questo momento storico, è questa la distinzione che va fatta, e sono d'accordo con quello che hai detto: relegare la letteratura femminile a sottocategoria, cioè in questo momento bisognerebbe fare una cosa sulla letteratura maschile, perché scrivono più le donne e leggono più le donne, si è indubbiamente femminilizzata la letteratura, quindi adesso chi è nel ghetto sono gli uomini, paradossalmente. Prendete una Toni Morrison, no? Scrittrice grandissima, ha preso il Nobel, donna e nera. Dove la mettiamo? Nella categoria scrittura femminile o nella categoria scrittura... Dove la mettiamo? Fa ridere. Ha preso il Nobel perché è una grandissima... E mettiamo che fosse pure lesbica, perché ci può stare. Dove la mettiamo? In quale categoria? La mettiamo tra i grandi scrittori e scrittrici? Ma adesso inventiamoci una cosa per non ghettizzare le scrittrici, se diciamo scrittori. La mettiamo nella grande letteratura, punto e basta. Se posso fare una... Sarebbe come adesso fare un convegno sulle insegnanti donne rispetto agli insegnanti uomini. Ma di che parliamo? Hanno più senso materno, ok, sono più brave a occuparsi, no, di stare accanto ai più infelici, ammesso che sia vero, sono più generose, ma facciamo un convegno sulle donne che insegnano, sulle donne medico, ma che senso ha? Non ha senso, ci sono brave insegnanti e pessime insegnanti, eccetera eccetera, è una questione di qualità. Sulle scrittrici qualche cosa dico, ma come dire, non è una cosa scientifica, è una cosa un po' come dire a orecchio che mi sento di dire, ed è questa, che se c'è una grande differenza tra le opere di scrittura degli scrittori e delle scrittrici, forse potrebbe essere questa. Intanto perché gli scrittori hanno cominciato un po' prima, no? Perché il grande romanzo classico l'hanno fatto gli uomini, c'è poco da fare, non c'è una scrittrice, tranne pochissime. Nell'Ottocento chi sono le grandi scrittrici? Pochissime, no? Sono tutti i russi specialmente. Allora diciamo che se si può fare una classificazione, ma proprio tagliata con l'accetta, gli scrittori sanno raccontare i sentimenti, le emozioni, le cose del mondo attraverso
i grandi affreschi, i grandi romanzi, no? Guerra e Pace non l'ha scritto nessuna donna, una cosa corposa come Guerra e Pace non l'ha scritta nessuna donna. Le donne invece sanno raccontare il mondo, mi riferisco a Herta Müller che io adoro, mi riferisco a tante scrittrici, sanno raccontare il mondo attraverso le cose piccole, minute, quotidiane. Ecco, se posso fare una differenza proprio tagliata con l'accetta, no? Dentro, che ne so io, Guerra e Pace o dentro i libri di Dostoevskij c'è l'amore, come se c'è, ma è dentro, come dire, una struttura comprensiva della storia, delle condizioni economiche, di un popolo, dell'eccetera. Viceversa le donne fanno un'operazione inversa, no? Che tu hai citato la Monroe prima, Prego? Tu hai citato prima Alice Monroe e lei è la scrittrice delle piccole cose, così come lo è anche, ma anche Catherine Mansfield. Che io adoro, ma sono capace attraverso le piccole cose, attraverso una che si toglie una mosca dal naso, a raccontare il mondo. In questo sono molto brave, no? Però per esempio non abbiamo grandi scrittrici, hanno come dire, sono post romanzo classico, perché anche Elsa Morante, no? Che per carità tu conosci benissimo, io sono solo un'umile lettrice, che ho adorato ai tempi in cui ero molto giovane, ho letto la storia, adesso l'ho ripresa la storia, ma l'ho mollata subito, quando raccontando della protagonista mi dice di che segno zodiacale è. Dico, Dio, io ho letto sta cosa e mi sono innamorata di una che scrive scempiaggini simili. Un'altra cosa che voglio dire è che le nuove scrittrici di adesso, mi riferisco all'autrice della Portalettere, mi riferisco, hanno purtroppo più degli scrittori il terribile caratteristica, difetto di pensare già alla traduzione televisiva dei loro libri, e questo è orrendo, si deve scrivere a cavolo, a perdere, altrimenti non si fa un'opera. Per carità, gli scrittori russi, tu lo sai perfettamente, scrivevano per soldi, perché dovevano campare, e diluivano le storie perché dovevano mangiarsi la famiglia. Queste purtroppo, mi riferisco alla Portalettere, che io ho buttato via dopo 30 pagine, perché lei aveva già scritto un trattamento, non una sceneggiatura, un trattamento buono per gli produttori televisivi. Questo è orrendo, io trovo che sia orrendo. La terza cosa che voglio dire, ultima, è questo che accennavo prima, no? Questo presunto necessario e indispensabile autobiografismo delle scrittrici, che non è così. Sarebbe troppo lungo da spiegare, l'ho accennato prima, come esattamente il romanzo autobiografico sia quello più inventato di tutti. Intanto perché è l'esasperazione di un punto di vista, perché scriviamo quello che ci fa, tu hai scritto quello che ti faceva comodo, che ti piaceva, e tu hai inventato, altro che romanzo autobiografico, hai inventato al massimo, anzi hai preso uno che è vero, in carne e ossa, che era tuo nonno, e ne hai fatto quello che hai voluto, cioè altro che, non era una fotografia quella, era soltanto un quadro astratto, no? Ecco, questo qua mi sento di dire, ma sono una lettrice, non sono ovviamente, non faccio un altro mestiere rispetto al tuo, che hai la possibilità di mettere in ordine questo che ho detto. Io volevo solamente aggiungere che questo ottimismo che mi piace tantissimo, che hai espresso, purtroppo però non si riflette, abbiamo visto dati alla mano, sulle vendite per esempio, perché pare statisticamente che romanzi scritti da donne siano letti preferibilmente o predominantemente da donne, che romanzi con protagoniste femminili, normalmente ma non sempre scritti da donne, sono letti quasi esclusivamente da donne, e che i maschi sono la categoria più a rischio di analfabetismo letterario, perché non leggono. Maschile, l'ho detto che la questione maschile non è femminile. Facciamo un dibattito su perché gli uomini non leggono. O perché gli uomini non leggono le donne. Ma se i pregiudizi che sopravvivono sono quelli che sono articolati qui, io ho preso Bonina perché è un saggio, un articolo recente. Sì, ma io ti faccio una domanda diretta. Nel 2023 qual è il grande romanzo scritto da una donna in Italia? Uno. A chi stai pensando? Qual è il più grande romanzo scritto da una donna in Italia? Qual è il romanzo che ti è piaciuto, che hai letto volentieri? Caspita, questo è un capolavoro. Io ti direi Elsa Morante, perché seguo quello che diceva Lukács, che diceva Elsa Morante parliamo di 50 anni fa. Tu mi dici scritto nel 2023?
Mi stai chiedendo un giudizio personale? Viola Ardone. Da lettrice, non da studiosa, da lettrice. Qual è? Viola Ardone. Un'autrice. A parte che sono d'accordissimo con quello che ha detto Anna Rosa, ogni volta che sento parlare di letteratura al femminile, di cosa scrivono le donne, a me mi sale la febbre, perché mi piacerebbe che ci fosse un altro tavolo di cosa scrivono gli uomini e la letteratura invece andrebbe divisa in buona e cattiva letteratura. Poi leggevo di una blogger, mi pare, che commentava proprio questo articolo e diceva che le donne, si parla di romance perché generalizzava, non parlava solo d'amore, ma le donne scrivono di sentimenti. Allora io mi sono un po' soffermata su questa parola, no? Le donne scrivono di sentimenti. Allora gli scrittori che ci presentano dei personaggi, di cosa scrivono? Cioè, il sentimento è ciò che caratterizza il modo di essere di chiunque di noi. Per cui Stardone, per esempio, se dobbiamo dire un romanzo scritto da un uomo che è tanto di cappello, uno scrittore ammiratissimo, ma Lacci, ma Confidenza, ma Viaggemito, pieni di sentimenti, se vogliamo, complessi, ma come sono complessi sentimenti narrati dalle donne. Ti permetto che non sono d'accordo con Bonina, dicevo è una provocazione, come rispondiamo? Come rispondiamo? E infatti è proprio questo, cioè il fatto di avere messo questa tematica per questa tavola rotonda, che è stata messa anche in tono interrogativo, era proprio per affrontare argomenti e le cose che qui stiamo dicendo. Nel senso che io personalmente, ma lo pensiamo tutte quante, non è che pensiamo a una letteratura delle donne o a una parola femminile che sia una parola separata, ghettizzata. Oggi per fortuna andiamo dappertutto nel mondo e come andiamo dappertutto nel mondo nello stesso tempo possiamo scriviamo di tutto e ci occupiamo di tutto, e quindi non diciamo che la letteratura femminile è migliore o peggiore, no, certamente a me dà un profondo fastidio ancora, mi piacerebbe che non mi desse fastidio quando vado a leggere articoli di quel tono lì, ma l'altro giorno, pochi giorni fa, ho letto di un articolo che è uscito uno dei prestigiosi giornali americani, ma non ricordo qual è stato, che i contenuti di questo articolo erano gli stessi di questo di Bonina sul 00, quindi comunque c'è questa reazione, come dire, che avremmo chiamato, possiamo continuare ancora, misogina probabilmente, di questo fastidio da parte maschile, nel senso di vedere che c'è una scrittura femminile comunque, al di là che ci piaccia o non ci piaccia, ma oggi appunto che in cima alle classifiche sono soprattutto donne, e insomma la scrittura femminile la scrittura di donne si sta affermando moltissimo, e quindi comunque c'è questa reazione da parte di tanti uomini di dire di squalificarla praticamente, è una lettura che non vale, è una lettura dove si parla di sentimenti, dove i temi sociali, dove i temi storici non sono presenti, e quindi, come dire, la classifichiamo di serie B. Allora ecco, ci faceva piacere proprio come biblioteca affrontarla questa tematica. Io posso dire e posso parlare della mia esperienza, non sono una scrittrice di molti libri, ho scritto 2 saggi e posso dire che in questa scrittura, perché poi l'importante è partire da sé, per me posso dire che comunque il mio punto di vista della mia esperienza di donna, di soggettività incarnata, sicuramente ha contato, perché ed è evidente, diciamo, però non ho scritto un libro, come dire, so di averlo scritto in cui la mia esperienza politica anche, no, femminista, comunque ha contato molto nel mio posizionamento di sguardo in questo tipo di scrittura, ma non l'ho scritto pensando che lo scrivevo a parte il fatto che quando l'ho scritto non pensavo a chi lo scrivevo, perché in realtà scrivevo e basta, un po' come dici tu, ti metti a scrivere e non ti fai un progetto, come dire, di scrittura, ma la scrittura per me è qualcosa che fluisce nel momento in cui ti metti lì e magari non hai idea di come quella cosa la puoi sviluppare e poi improvvisamente ti si forma dentro e ti si presenta, però poi quando lo metti al mondo qualcosa, allora lo metti al mondo per il mondo, voglio
voglio dire, pensi e speri che possa viaggiare, che possa essere accolto da tutti e tutte, tutti e tutte, e chi non si riconosce in questa visione binaria ovviamente del tutti e tutte, insomma, no, perché adesso abbiamo su questo uno sguardo per fortuna molto più aperto. E quindi però a me, ecco, la cosa che mi interessa è il fatto che, perché ha a che fare proprio con la nostra attività della biblioteca, è il fatto di avere comunque, quando noi diciamo che proviamo i saperi delle donne, cioè nel senso che quello che mi interessa è comunque il pensiero. Allora io quando leggo di una scrittrice comunque mi interessa, come dire, vedere che ma perché veniamo, io penso che comunque conti molto l'esperienza da cui veniamo, siamo tutte donne di una certa età e quindi abbiamo un percorso politico, di politica femminista, in cui abbiamo lottato per come dire, affermarla comunque l'esistenza al mondo, no? Nostra, proprio di vite soggettive, voglio dire, veniamo, io da poco dopo gli anni 70, non sono una protagonista degli anni 70, ma negli anni 70 ero ancora abbastanza giovane, però il retaggio di tutto quello ha significato me lo sono ritrovata poi nel mio percorso, e quindi probabilmente il fatto di avere comunque lottato per la nominazione, per l'evidenza, per il fatto di dire che il mondo è comunque un mondo plurale, un mondo in cui lo sguardo delle donne c'è ed è autorevole, forte e potente, il mondo non può essere raccontato soltanto da una parte del giorno, voglio dire, allora, come dire, questo si iscrive in questa cornice qui, diciamo, ecco, per dire poi appunto che la scrittura è io sono una che legge, sono una di quelle che legge, quando è una buona scrittura, non leggo solo la scrittura delle donne, leggo la scrittura degli uomini, ecco, appunto, voglio dire, però mi interessa che sia evidente, che sia visibile, che per esempio nelle scuole, noi facciamo molto lavoro con le scuole, dove ancora purtroppo è abbastanza, come dire, limitato lo studio, diciamo, no? Di una panoramica più ampia di quello che comunque offre, diciamo, il mondo culturale, e quindi noi promuoviamo la conoscenza e portiamo dentro le scuole il pensiero, ma lo portiamo perché comunque è un pensiero che vale, perché comunque è un pensiero, perché offre, come dire, la visione e la complessità del mondo, che è fatto di più punti di vista, quindi il senso di interrogarsi questa sera, ecco, aveva questo, non per dire ci ghettizziamo, vogliamo ghettizzare la parola delle donne. No, volevo aggiungere come mai le donne non scrivevano, non dipingevano, e beh, l'aveva sollevata Virginia Woolf la questione. Una stanza tutta per sé, da quando ce la siamo conquistata? Da pochissimo. Dico che ce la dobbiamo mantenere. Ce la dobbiamo mantenere. Per sé, perché è quella che ci dà la forza poi per andare dove vogliamo. E spesso questa stanza tutta per noi non è poi una stanza tutta per noi, perché può essere il tavolo della cucina, per cui mentre aspetti che la lavatrice finisce di lavare butti giù qualche cosa, oppure aspetti che bolle l'acqua per la pasta e butti la pasta. Quindi direi che anche in campo artistico la donna deve fare tanta più fatica per affermarsi. Proprio qualche sera fa a Roccella, al Parco degli Dei, c'è stato un monologo su Artemisia Gentileschi, grandissima pittrice, grandissima, ma era donna e quindi chiaramente già il solo fatto che il padre le avesse concesso di andare a siamo bravi del 600, però quante Artemisie c'erano magari, no, nascoste, ecco. Per cui l'obiezione è che parliamo di tanto tempo fa, mentre adesso le cose sono diverse. Ma ammazzala, certo che sì. Assolutamente sì, è passato un mondo, no? Non possiamo continuare. A questo proposito, no? C'è anche il tema che veniva detto, se ho capito bene, perché leggendo forse mi è sfuggito, riguarda i temi, no? Cioè, però è interessante perché, per esempio, il femminicidio, bla bla, no? Si può, attraverso alcuni racconti di donne, si può aggredire
Ho capito bene? Attraverso la letteratura, insomma, si può sensibilizzare, ho capito bene? Volevo dire che potrebbe essere questa, diciamo, questo isolamento della letteratura scritta da donne come categoria degna di essere studiata a sé stante potrebbe avere una ragion d'essere se pensiamo che riesce a mettere in luce degli argomenti tragici che però sono veramente molto reali e molto quotidiani di esperienza di donne. Allora, con la premessa che uno scrittore scrive quello che vuole e anche una scrittrice scrive assolutamente quello che vuole, che non ci sono argomenti politicamente corretti, poeticamente scorretti, perché sennò Céline, cioè, che è un grandissimo e che era uno stronzo di uomo, che la pensava in maniera che non ci piace, ma era grandissimo, cioè non toccategli un capello a Céline, per piacere, che scriveva cose contro le donne, contro gli ebrei, contro tremendo. Quindi tanto che scrivono quello che vogliono. Poi che secondo me invece c'è un problema che è degli uomini e che è anche delle donne, che normalmente nella vita quotidiana noi donne siamo sicuramente meno conservatrici, più coraggiose, abbiamo più voglia di sperimentare, siamo più aperte al nuovo, questo è sicuro, perché voglio dire, questo lo sperimentiamo tutti i giorni, cucinando, leggendo, scrivendo, incontrando persone, eccetera. Invece io trovo che nella scrittura e anche negli argomenti sono molto ma molto ferme. Non parliamo della letteratura calabrese, dove tu non sei calabrese e hai tutto il diritto di non conoscerla, quindi non è un dovere conoscerla, ma la maggior parte degli scrittori parlano di Aspromonte, le pecore, le capre, la mafia, le mamme del Gelsomino, cioè, ma pure quello lì, ragazzi miei, ma insomma, quel mondo lì, i Cassola, i Bassani, l'hanno scritto un secolo fa, Dio mio, no? È un mondo del cavolo, che una ragazza di 20 anni rispetto a quella storia lì, non gliene fregano accidenti di niente, ha ragione. Per non parlare della portalettere, che secondo me è illeggibile, cioè non esiste la contemporaneità con la quale invece si sono misurati i nostri grandi scrittori, no? Perché non parlavano del Medioevo, anche i neorealisti parlavano del loro tempo, parlavano delle contraddizioni, senza capirlo naturalmente, ma non è che un romanzo ti deve spiegare, un romanzo deve fare un poco di luce, no? Quindi secondo me anche questa letteratura femminile che stiamo talmente tanto, non è una letteratura veramente di rottura, è una letteratura molto ma molto consumistica, molto ma molto che tende a vendere. Ma infatti... Quindi diciamola, non è che i libri delle donne sono tutti meravigliosi, la maggior parte non si possono leggere, abbiate pazienza, non si possono leggere. E ve lo dice una che se li va a comprare con gusto, con curiosità, con interesse, ma non si possono leggere. Allora, purtroppo secondo me hai molto ragione. Scusate, diciamocelo però. Se mettiamo sul piedistallo Violardone, arrivederci, grazie. Quando altri maschi, scrittori maschi, hanno scritto libri importanti. Io mi riferisco a Michele Mari, mi riferisco a Francesco Pecoraro. Michele Mari, l'ultimo come si chiama? Come si intitola l'ultimo? Non mi ricordo, ma è un scrittore grandissimo che fuori dai circuiti, nessuno lo prende, nessuno se lo fila. Ed è Francesco Pecoraro, altro grandissimo scrittore. Ha scritto 3 o 4 libri, uno più bello dell'altro, no? Di rottura, di interessanti, di struttura affascinante. E diciamocelo però. Quando dici che molti libri di donne non si possono leggere, perché la riflessione che faccio è perché comunque seguono magari delle logiche di mercato, per cui per esempio quello della Giannone, ancora prima di essere pubblicato come romanzo, già c'era da qualche parte un contratto per... Due case di produzione si contendevano questa schifezza di libri. La stessa cosa vale per esempio per la Castarscalia, probabilmente avrete visto gli adattamenti dei suoi romanzi, che sono interessanti perché ci sono degli elementi innovativi, per esempio questa figura di vicequestore donna, che in un certo senso si muove in un mondo professionale che è tradizionalmente dominato dagli uomini, però anche adattato per Canale 5, per cui con tutti, se vogliamo, gli stilemi di una casa di produzione commerciale. Non sono altissima letteratura, è chiaro, non sono altissima letteratura, però
Secondo voi le logiche, a che punto le logiche di mercato, l'editoria e adesso il fatto che l'editoria sia legata alla cinematografia o comunque all'adattamento per TV stia influenzando la qualità della scrittura? Non so chi vuole... Beh, intanto a me sembra che questo discorso di guardare poi alla trasposizione cinematografica non sia soltanto un discorso della scrittura delle donne, ma voglio dire, ecco, riguarda, se pensiamo De Cataldo, tutta la parte giallistica, poi io non mi ricordo bene i nomi, il commissario Guerrieri, Caro Figlio, questo comunque, senza entrare nel merito della scrittura, poi io sono una che legge i libri di Caro Figlio, che legge i libri di De Cataldo, di quell'altro la Maurizio De Giovanni, voglio dire, così come ho letto sul tuo invito questo della Cassascalia, e quindi non credo che sia un fenomeno soltanto della scrittura femminile, insomma, perché sennò in questo momento stiamo facendo come dire, non stiamo crocifiggendo le donne, no, assolutamente no, per questo motivo. No, ecco. io chiedevo alle scrittrici, cioè a tutte voi, se secondo voi le pressioni che vengono comunque dall'editoria verso un prodotto che possa poi viaggiare in modo transmediale influenzi il modo in cui vi ponete di fronte a quello che scrivete, a quello che create. Io ho un'amica scrittrice che mi dice: io mi siedo e il personaggio mi parla. Io la invidio molto perché io non sono una creativa in questo tempo. Sì, perché sono anche persone che sono cresciute a fiction, no? Mentre la nostra generazione, ma non solo la nostra, è cresciuta leggendo, queste sono cresciute guardando la televisione, guardando i serial, quindi questo qua è naturale, no? Anche lì ci sono cattive e buone fiction, non farei qua una questione molto... però voglio dire, deve partire dalle donne, nessuna crocifissione, ma anche uno sguardo onesto sulla qualità delle cose che vengono... Però diamogli anche tempo a queste donne perché è troppo poco che scrivono. Allora io dovremmo dare anche un po' più di tempo alle donne perché è troppo poco tempo che scrivono. Questo è giusto. Prima si parlava di modelli, che le donne scrittrici non avevano dei grandi modelli, le prime scrittrici del romanticismo inglese per esempio, ma anche in Italia, e quindi ci potrebbe essere l'idea che bisogna rodare ancora la scrittura femminile. Non ne sono totalmente convinta, però lo accettiamo come argomento. Se pensi a tanta letteratura emergente dei paesi del Nord Africa, no? Di gente che non ha un retroterra e una storia, che però sono dirompenti, non è questione che devono rifare le stesse cose, la stessa trafila no, non è così, perché anzi, pensa a certo cinema che viene in questo momento dai paesi orientali, ma anche dall'India, che non ha una grande storia, e però sono dirompenti, sono veramente le cose nuove che uno va a vedere con gusto, non va a vedere gli americani, che sono una palla, ormai sono consunti, sono consunti, quindi non è detto che ci debba essere un percorso, si può essere di rottura proprio partendo da una frattura invece forte della storia. Insomma, adesso ci vogliamo interrogare perché non c'è abbastanza creatività, cioè ragazzi.